Iniziamo i nostri lavori, vi chiedo di accomodarvi e do la parola a Luca Mori, CISL Veneto, per i saluti iniziali. Vi rinnovo il buongiorno a tutte e a tutti. A nome di CGIL CISL e UIL del Veneto vi porgo il più cordiale saluto e vi do il benvenuto a questa iniziativa unitaria che a causa della pandemia mancava ormai da quasi 2 anni. Seppure con la dovuta prudenza e nel rispetto delle norme, stiamo uscendo dall'emergenza. Anche se il pensiero va certamente a tutte le persone che hanno perso la vita per il Covid e a tutte le lavoratrici e ai lavoratori che ancora oggi sono vittime di infortunio nei luoghi di lavoro, come la cronaca anche degli ultimi giorni purtroppo ci dice. Per questo siamo qui insieme, per conoscere, per testimoniare, per proporre e condividere percorsi che, come vedremo insieme, mettano al centro la salute e la sicurezza e la vita delle persone che rappresentiamo. Dicevamo pensiero, sì, naturalmente, ma anche e soprattutto impegno quotidiano, ostinato, nella ricerca di soluzioni che possano prevenire gli infortuni e garantire il diritto ad un lavoro sicuro. Prevenzione, quindi, risorse umane e finanziarie per chi fa i controlli e le ispezioni, formazione, finalmente anche per i datori di lavoro, come vedremo, qualità degli interventi. Ecco, di questo e di altro parleremo oggi e tutto ciò è contenuto nel piano strategico regionale 2021-2023, che è un'importante piattaforma di impegni, sottoscritto il 2 maggio scorso dalla Regione, da CGIL CISL e UIL del Veneto, dalle associazioni datoriali e da enti ed istituzioni quali l'INAIL e l'Ispettorato del Lavoro, che oggi è qui presente ed è nostro ospite, a conferma dell'attenzione prioritaria che vogliamo dedicare alla tutela della salute e della sicurezza sul lavoro. Per cui la nostra mattinata sarà divisa in 3 parti e vedrà la presenza di alcuni ospiti che saluto e ringrazio a nome di CGIL CISL e UIL del Veneto sin da ora. Nella prima parte daremo subito la parola alla dottoressa Manuela Lanzarin, assessore alla sanità della Regione Veneto. Poi daremo la parola al dottor Michele Mongillo, direttore dell'unità di prevenzione e sanità pubblica regionale, che entrerà nel merito del piano strategico. In seguito il professor Giovanni Finotto dell'Università Ca' Foscari di Venezia ci parlerà delle ultime novità normative. Nella seconda parte daremo voce alle nostre delegate e ai nostri delegati RLS ed RLST con alcuni interventi e testimonianze, con il coordinamento della collega Silvana Fanelli della CGIL del Veneto. Nella terza parte ci sarà una tavola rotonda moderata da Piero Erle del Giornale di Vicenza con il dottor Agnello Pisanti, direttore dell'Ispettorato del Lavoro per il Nord-Est, e con i 3 segretari generali di CGIL CISL e UIL del Veneto, Tiziana Basso, Gianfranco Refosco e Roberto Toigo. La dottoressa Enza Scarpa, direttrice dell'INAIL del Veneto, si scusa ma per un impegno imprevisto non può essere presente ai nostri lavori. Infine, un saluto conclusivo a cura del collega della UIL del Veneto, Carlo Biasin. Di nuovo grazie ai nostri ospiti e a tutti voi per la vostra presenza numerosa. Buon lavoro a tutti e diamo subito la parola all'assessore Manuela Lanzarin. Grazie. Buongiorno, io molto volentieri intervengo a questo momento regionale con le 3 sigle sindacali e le parti sociali che oggi affrontano un tema molto importante, un tema che è al centrale per quanto riguarda l'agenda regionale, ma non solo l'agenda regionale, l'agenda anche nazionale. Come è stato detto nel corso di questo tempo abbiamo fatto un lavoro molto importante, ringrazio quindi CGIL, CISL e UIL per il lavoro che è stato fatto durante gli ultimi mesi, che è arrivato a quella che è stata la sottoscrizione, come è stato detto, del piano strategico 2021-2023.
per quanto riguarda la sicurezza sui luoghi di lavoro, che è un piano strategico in continuazione col piano strategico precedente, quello che era già stato condiviso, approvato dalla Giunta regionale e condiviso con le parti sociali 2018 e 2020. Poi chiaramente la fase pandemica emergenziale ci ha bloccato per quanto riguarda i lavori, ci siamo concentrati quindi anche con le parti sociali soprattutto su quelle che erano le linee guida che tra il 2020 e il 2021 insomma, ci hanno visti molto coinvolti e soprattutto insomma, in un confronto continuo proprio per quella che era quel momento critico di riapertura delle attività produttive in sicurezza rispetto alla questione epidemiologica che stavamo attraversando. Chiaramente si è ripreso subito il lavoro per quanto riguarda invece un tema che è uno dei temi principali quando parliamo appunto di lavoro, di etica e di civiltà e cultura all'interno di questo comparto, che è quello appunto degli infortuni e della sicurezza nei luoghi di lavoro. Il piano strategico precedente era un piano che aveva portato dei risultati, aveva sicuramente cercato di invertire quella che è la rotta rispetto a numeri che ci fanno molto preoccupare, per questo insomma la volontà, la richiesta e la condivisione di andare in continuazione rispetto a un piano strategico nuovo. Un piano strategico nuovo che mette in evidenza sicuramente quelli che sono alcuni aspetti fondamentali su cui la Regione Veneto sta investendo e vuole investire. E quindi i capisaldi sono sicuramente i capisaldi legati che poi saranno affrontati in maniera più dettagliata dal dottor Mongillo, ma permettetemi di ripeterli, sono quelle delle risorse economiche, quindi da mettere subito in circolo le risorse che sono quelle legate alle sanzioni che annualmente insomma, vengono introitate, che ammontano in Regione Veneto a circa 7 milioni e mezzo, proprio in un'attività continua di sostegno, supporto a questo settore. Accanto a questo siamo convinti che il rafforzamento degli organici per quanto riguarda il controllo, già fatto se vi ricordate col piano strategico precedente che prevedeva insomma quell'aumento delle 30 unità previste nel piano strategico precedente, ci ha riportato a rimettere un altro valore, un'altra asticella per quanto riguarda il rafforzamento degli organici, quindi prevedendo un aumento del 10% degli organici regionali, questo proprio per cercare di andare incontro alle esigenze e a una situazione che vuole essere di controlli omogenei e uniforme, perché accanto al tassello sicuramente delle risorse, essenziale e prioritario, c'è sicuramente il tassello legato ai controlli e alle verifiche che devono essere omogenei e uniformi su tutto il territorio veneto, proprio in tutela dei lavoratori che lavorano all'interno del nostro tessuto produttivo. Accanto a questo io cito solo 3 capisaldi, non cito tutti i punti insomma, che sono elencati all'interno del piano strategico, del nuovo piano strategico regionale. C'è il comparto della formazione, sensibilizzazione e comunicazione. Allora, su questo noi anche nel primissimo insomma, comitato di coordinamento che è già stato fatto e su cui abbiamo stilato un'agenda di incontri settoriali divisi per settore, anche i settori oggi insomma, che sicuramente stanno dando di più, dando un contributo insomma, quando parliamo di infortuni per quanto riguarda appunto il settore del lavoro, insomma, sappiamo ci sono dei settori che stanno dando molto di più rispetto ad altri, anche qui poi ci saranno dei numeri insomma, che mettono in evidenza come vediamo che il settore sicuramente dell'edilizia piuttosto che l'agricoltura oggi purtroppo nei primi mesi dell'anno abbiamo riscontrato anche il settore metalmeccanico sta effettivamente soffrendo più di altri in questa situazione e quindi la volontà di aprire anche dei tavoli tematici coordinati dal coordinamento regionale per la sicurezza dei luoghi di lavoro, specifica, cercando di andare poi a sondare, a verificare le questioni specifiche di ogni categoria e mettere in atto quelle azioni che oggi ci servono e dobbiamo mettere in atto per fermare sicuramente quella che è una piaga, ma quella che è una situazione insomma, che non può, e mi ripeto anche, essere presente in un paese civile in cui la tutela del lavoratore è fondamentale e prioritaria. E quindi un intervento per quanto riguarda la formazione, che vuol dire formazione dei lavoratori, formazione dei datori di lavoro, ma anche per quanto riguarda la comunicazione e la sensibilizzazione. E da qui anche la condivisione, ringrazio le 3 sigle, su una informazione e comunicazione che deve essere uniforme, condivisa, ma soprattutto capillare su tutto il territorio. Quindi probabilmente
Noi oggi riprendiamo, ed è stato detto da chi ha fatto i saluti iniziali, dopo un periodo di pandemia, riprendiamo con le attività in presenza. Le nostre aziende fortunatamente oggi hanno ripreso a pieno regime. È chiaro che dobbiamo tenere la guardia molto alta e quindi dopo questi 2 anni sicuramente difficili, 2 anni che hanno visto il comparto anche con condizioni diverse, oggi nella ripresa, una ripresa importante, di questo io credo insomma siamo tutti sicuramente da un punto di vista produttivo, sociale, insomma felici e contenti anche con le prospettive che ci possono essere legate anche a normative nazionali che stanno venendo avanti e investimenti nazionali che ci sono e che dobbiamo assolutamente cogliere, però con la massima attenzione a non abbassare la guardia su un settore come quello appunto dei luoghi di lavoro, della sicurezza nei luoghi di lavoro. È chiaro che questi per noi sono i 3 capisaldi fondamentali di questo nuovo e in continuazione piano strategico: risorse, potenziamento dei nostri organici, adeguamento di quelli che sono gli standard organizzativi su cui c'è anche, per quanto riguarda i nostri SPISAL, su cui c'è anche un'interlocuzione a livello nazionale. Il Veneto si era proposto, l'aveva fatto prima della pandemia, quindi degli standard organizzativi uniformi in tutto il territorio nazionale, non solo nel territorio veneto. Avevamo fatto un po' da apripista ancora 2 anni e mezzo fa, poi la pandemia purtroppo ha ribloccato tutto. Oggi siamo tornati a quel tavolo nazionale anche per riproporre quelli che sono gli standard organizzativi, quindi all'interno dei nostri strumenti, e in qualsiasi caso insomma il Veneto su questo insomma aprirà e andrà avanti indipendentemente rispetto al panorama nazionale. E poi appunto, come dicevo, insomma gli altri 2 capisaldi che sono quello della formazione, della informazione, comunicazione e i controlli. È chiaro che questa è una sfida collettiva, io credo, e mi fa molto piacere essere qui oggi con voi. Il percorso che è stato fatto da quando abbiamo iniziato la discussione con i vari interlocutori, quindi fine 2021, per poi arrivare alla delibera di giunta di inizio anno 2022, alla sottoscrizione ufficiale, come è stato prima citato, insomma, nel mese di maggio 2022, insomma, è stato un lavoro di grande discussione, di grande confronto, di grande dialettica, ma alla fine di condivisione. Perché la condivisione e la corresponsabilità credo che siano le 2 parole principali che dobbiamo mettere in atto e che dobbiamo sottolineare quando parliamo a una platea sicuramente come questa, ma quando affrontiamo un tema importante e strategico come quello della sicurezza nei luoghi di lavoro. È chiaro che questa è una partita che non può fare il singolo, ma è una partita che dobbiamo fare assieme con tutte le parti sociali, con le parti datoriali e le parti appunto che rappresentano poi la rappresentanza dei lavoratori, e con un coordinamento che la Regione nel passato e continua a fare e vuole continuare a fare, proprio nel migliorare quella che è la qualità di vita dei lavoratori, ma soprattutto le condizioni, ma soprattutto in un aspetto appunto, come dicevo, di condivisione e corresponsabilità. Io chiudo il mio intervento qui perché poi ci saranno le relazioni tecniche che entreranno nel merito rispetto ai vari interventi, i vari capisaldi del piano strategico che è stato approvato e che verrà illustrato anche con i numeri rispetto all'andamento di questi primi mesi del 2022. Ringrazio nuovamente le 3 sigle per il lavoro che non solo in questo comparto, oggi parliamo di sicurezza sui luoghi di lavoro, ma il confronto è anche su molte altre tematiche, che sono varie tematiche che vedono coinvolte le parti sociali, e quindi li ringrazio per la collaborazione e per il lavoro che stiamo nella dialettica, nel confronto continuo, insomma cercando di portare avanti assieme. Il momento sicuramente non è un momento facile, è un momento post pandemia, la pandemia non ci ha ancora abbandonato completamente, lo sappiamo. Lo scenario che abbiamo di fronte è sicuramente uno scenario diverso, è uno scenario che dovremmo affrontare anche nei mesi probabilmente autunnali e invernali in maniera diversa, ma su questo io credo insomma siamo tutti pronti a fare la nostra parte, ma è anche un scenario che vede anche una ripresa economica, produttiva, sociale importante, con delle difficoltà che ci siamo e conosciamo tutti molto bene, ma che credo ci debba appunto porre tutti in una condizione di lavoro e di sinergia insieme da questo punto di vista. E quindi io ringrazio per l'opportunità, per l'invito, per il lavoro che è stato fatto e che sono convinta insomma
continuerà a essere fatto proprio a tutela della nostra regione, a tutela di un comparto importante come quello dei lavoratori, e rinnovo la massima disponibilità della Regione Veneto in quelle che sono le interlocuzioni che ci saranno da qui in avanti. Ringraziamo l'assessore e adesso diamo la parola al dottor Michele Mongillo, direttore dell'unità di prevenzione della Regione Veneto, per un'illustrazione più dettagliata proprio del piano strategico, per capire le scadenze, le tempistiche e quali sono i passi che concretamente dobbiamo fare per accelerare su questo tema così caldo e importante per il mondo del lavoro. Buongiorno a tutti anche da parte mia, grazie agli organizzatori per questo evento che ci consente anche dal mio punto di vista di riprendere e ritornare a toccare con mano esperienze e punti di vista per ascoltare anche tutto quello che viene da questa assemblea che è così numerosa, era qualcosa a cui non eravamo abituati negli ultimi anni, in questi ultimi 2 anni, quindi veramente grazie da parte mia. A me spetta il compito di entrare un po' più nel merito di quello che è il nuovo piano strategico 2021-2023 per la tutela della salute e della sicurezza nei luoghi di lavoro. Molte cose sono già state dette nell'intervento dell'assessore, parto proprio usando le sue parole. Lei ha parlato di sfida collettiva, è esattamente la cifra, il segno che c'è alla base di questo piano e di quello precedente. Abbiamo parlato più volte, è pieno questo documento della frase impegno congiunto di pubblica amministrazione e di parti sociali. E questo è proprio il senso dell'obiettivo, che è quello di avviare non un'azione unilaterale del singolo per prevenire infortuni e malattie professionali, le citiamo sempre insieme, ma l'azione deve essere una costruzione sociale. Tanto è vero che è talmente vera questa cosa e si percepisce dal documento che adesso andiamo a illustrare, che io potrei tranquillamente cambiare il titolo di questa immagine, impegno congiunto di pubblica amministrazione, usando il titolo della giornata di oggi, quello che c'è nella vostra locandina. Quindi questo dimostra una perfetta unità, identità di visione. Quello che conta è proprio la sfida collettiva, e uso le vostre parole, le nostre parole, un impegno comune per salute e sicurezza sul lavoro. Questo è un po' il percorso. L'ha già detto l'assessore Lanzarin, il nuovo piano 2021-2023 è in continuità, è un'evoluzione del precedente piano. Cos'era il precedente piano? Era un insieme, un contenitore di azioni, delle principali azioni che il sistema intero della Regione ha inteso avviare per aumentare i livelli di tutela della salute e della sicurezza dei lavoratori. Il percorso è stato interrotto, rallentato, abbiamo voluto rilanciare l'iniziativa varando e evolvendo il nuovo piano strategico. Sarebbe riduttivo, in 20 minuti è impossibile fare una rassegna di tutte le azioni che sono contenute dentro, e quindi oggi volevo presentare non tanto le azioni dettagliate, certo le passeremo in rassegna, qualcuna la commentiamo, ma soprattutto il pensiero che c'è alla base, i pilastri, la filosofia che c'è alla base del piano strategico, le premesse, che sono quelle parti di documento che di solito vengono sempre lette di meno e ci si concentra sul contenuto, ma molte delle idee che sono alla base di questo, e spero anche del prossimo piano, sono quelle che sono contenute nelle premesse. Non si può però non partire dai numeri. Questo è un groviglio difficile, non è di immediata percezione, ma vi invito a vedere solamente alcuni punti. Questo è l'andamento mese per mese degli infortuni sul lavoro con esito mortale dal 2018 al 2022. E quindi è vero, se guardiamo la curva quella azzurra, i primi 3 mesi di quest'anno, non abbiamo certo raggiunto quei valori che erano sì preoccupanti del 2018, che sono quelli che hanno poi portato ad attivare tutto lo sforzo per approvare il precedente piano strategico, ma sono numeri che per la velocità con cui stanno crescendo ci hanno obbligato a intervenire nuovamente. Quindi non raggiungiamo il 2018, almeno in questi primi 3 mesi, non raggiungiamo il 2020, che è quella curva blu scuro, perché quella è ovviamente aumentata dagli infortuni mortali legati al Covid-19, perché sono stati anche quelli degli infortuni sul lavoro, soprattutto del personale sanitario, ma è una curva che è preoccupante per la sua velocità di ascesa,
in parte attesa, come tutti i periodi in cui l'attività lavorativa riprende dopo due anni difficili, ma questo ci obbliga a intervenire. Se guardiamo ancora di più nel dettaglio i settori lavorativi in cui gli infortuni mortali sono verificati, è sempre la curva azzurra, la barra azzurra quella che ci interessa, perché sono i primi mesi del 2022 e l'agricoltura, che è sempre tra i primi posti dei settori associati agli infortuni mortali. In 3 mesi dell'anno abbiamo già raggiunto praticamente metà degli infortuni avvenuti negli anni precedenti. Se guardiamo la metalmeccanica, con i primi mesi del 2022 abbiamo già raggiunto i numeri totali degli anni precedenti. È vero, gli anni precedenti erano caratterizzati da un periodo particolare, ma comunque sono numeri che non si possono ignorare. In questa tragica rappresentazione evidenzio solo qualcosa di positivo c'è. Se guardiamo il settore della sanità, almeno gli infortuni mortali dal 2020, che erano tutti legati al Covid, al 2021 e il 2022 per il momento, sono azzerati, e questo è un segno della campagna di vaccinazione sicuramente. Quindi se qualcosa di buono si può leggere da questi numeri, piccola cosa, ma ho voluto evidenziarla. E queste e altre considerazioni a titolo informativo sono contenute, se può interessare, in un recente documento che abbiamo approvato, dove c'è un'analisi di tutti gli ultimi 10 anni, fino al 2021 compreso, degli infortuni mortali avvenuti in Regione del Veneto. Certo, gli infortuni mortali non possono essere l'unico metro con cui noi misuriamo il funzionamento di tutto il sistema. Ci ricorda, sono dati di 5 anni fa, ma la logica è rimasta inalterata, ci ricorda l'Agenzia Europea per la Sicurezza sul Lavoro che in verità più della metà dei decessi associati a esposizioni professionali, quindi a fattori di rischio nel luogo di lavoro, sono dovuti al cancro, più di 52%. Malattie cardiovascolari e altri, quindi l'attenzione è sì sugli infortuni mortali, ma non può diminuire neanche di 1 millimetro su tutte quelle che sono gli altri determinanti della salute nei luoghi di lavoro. Ovviamente l'infortunio è quello che è più di immediato, quello più di impatto significativo, ma non possiamo dimenticare tutti i processi che avvengono molto più lentamente, che sono rappresentati in questi numeri dell'Agenzia Europea. Arrivo al piano strategico e poi ci sono tutte le azioni che ci sono contenute, però, come ho detto in premessa, qualche parola sui principi. Noi riteniamo che la pandemia, appena conclusa, almeno sulla carta nella fase emergenziale, o comunque che ci darà un po' di tregua sicuramente quest'estate, a nostro avviso ha reso ancora più evidente di quanto quello che succede dentro gli ambienti di lavoro sia centrale per la salute del singolo, della collettività e del funzionamento della società. Cioè, pensiamo a come ha impattato una pandemia di natura infettiva sui luoghi di lavoro e quanto i luoghi di lavoro siano stati fondamentali per il controllo. Abbiamo tutti in mente l'esperienza dei comitati aziendali rappresentativi delle figure della prevenzione per gestire, per declinare all'interno dei luoghi di lavoro le azioni che erano descritte in maniera generale a livello nazionale. E per noi questo è un esempio, non ci dice niente di nuovo, per noi, e cito alcune parole che siamo riusciti anche a inserire in alcuni documenti nazionali, il sistema della prevenzione che tutti noi conosciamo, fatto da datore di lavoro, medico competente, RSPP e voi, RLS, è la cornice naturale della gestione e delle decisioni che devono essere prese all'interno del luogo di lavoro, anche quando si tratta di una pandemia collettiva che non è solamente un problema dell'ASL, non è un problema di sanità pubblica, ma un problema che va tradotto dentro le mura dell'azienda. Quindi questo per noi conferma ancora una volta di quanto è centrale per la sanità di tutti, per la salute di tutti, scusate, quello che succede dentro le aziende. E abbiamo voluto fare nostro, nel piano strategico, queste ultime 3 righe sono prese da un documento europeo. Dopo lo cito, che per noi è un documento per una volta bellissimo, perché parla proprio dell'evoluzione della sicurezza sul lavoro al 2021-2027 e dice che le politiche in materia di sanità e salute sul lavoro devono essere sempre più integrate con quelle più generali di sanità pubblica. Cosa vuol dire? Il pubblico deve farsi carico anche di quello che succede dentro le mura di un'azienda, non è solo un problema dei luoghi di lavoro, è tutto profondamente connesso. Poi certo ho voluto rilanciare, abbiamo voluto riprendere, ma perché erano inseriti nel piano precedente, ma li abbiamo voluti richiamare anche in questo piano,
altri due tasselli, dei pilastri del piano strategico. Uno è quello che il sistema deve aumentare, certo, la capacità di controllo, ma anche di semplificazione della normativa. Troppo spesso si rincorre il mero adempimento formale senza un intervento concreto in salute e sicurezza. Questo va semplificato. Noi come pubblica amministrazione dobbiamo proporre una modalità di semplificazione. E poi l'ultimo aspetto, che è perfettamente coerente con la giornata di oggi. Aumentare i livelli di tutela sul lavoro vuol dire anche essere capaci di registrare, di raccogliere e di mettere a disposizione esperienze che magari sono locali e che potrebbero essere diffuse e divulgate anche a livello più regionale. I miglioramenti dei sistemi degli ambienti di lavoro, indotti a volte da interventi degli organi di vigilanza, a volte adottati autonomamente dalle aziende. Se alcune aziende hanno sviluppato un modello intelligente, virtuoso, non legato a una sanzione, non legato a un infortunio, eccetera, andrebbe la pena anche questo di raccoglierlo e metterlo a disposizione. Giornate come queste, magari, dove c'è il confronto, fanno emergere anche delle esperienze positive da poter condividere anche in altri settori. Questo è quello che ho citato prima, che è un documento sicuramente importante europeo. Il quadro strategico si chiama praticamente allo stesso modo, in materia di salute e sicurezza sul luogo di lavoro 21-27. È un documento molto articolato, non dettagliato, parla di principi, ma i principi sono questi. Parla di anticipare e gestire i cambiamenti del mondo del lavoro. Parla ovviamente, ci ricorda, se qualcuno l'avesse dimenticato, che alla fine dobbiamo arrivare a prevenire infortuni sul lavoro e malattie professionali. Sembra una banalità, ma è il nostro fine ultimo, il nostro mandato. E poi, lo aggiunge il piano, il quadro europeo, migliorare la preparazione. Noi dobbiamo essere più pronti per la prossima volta in caso di potenziali crisi sanitarie future. Il sistema nostro italiano era poco preparato probabilmente all'inizio della pandemia, dobbiamo fare tesoro ed essere più pronti, anche speriamo non succeda mai, per una prossima volta. Queste sono le aree di intervento. Ho girato attorno, ma volevo fissare i principi fondamentali che sono alla base del piano strategico. In continuità con quel documento che abbiamo approvato nel 2018, anche quella volta per far fronte a un incremento di infortuni sul lavoro con esito mortale che si è registrato nei primi mesi di quell'anno, in continuità, dicevo, abbiamo voluto riprendere e riconfermare tutte le aree di intervento, perché sicuramente le azioni sono in parallelo, cioè è un piano multilivello, non si aggredisce solamente un obiettivo, ma ce ne sono tanti. Il piano è articolato in risorse, in controlli, in conoscenza, in omogeneità, formazione, semplificazione, collaborazioni e comunicazione. Sono un po' le 8 macro aree. E notavo, mi ripeto quello che ho detto anche l'altra volta, l'area della comunicazione è sempre, in tutti i documenti, messa per ultima e forse è una delle più importanti, dovremmo anche forse riportarla un po' più in su nella gerarchia delle varie attività. E il piano è diviso c'è un cronoprogramma degli interventi, gli interventi sono divisi in interventi immediati, alcuni li abbiamo già fatti, a medio termine, sono in cantiere, a lungo termine abbiamo risultati attesi nel giro di 1 o 2 anni. E io li passo in rassegna velocemente perché alcuni commenti sono già stati fatti, però alcuni li commentiamo un po' più da vicino. Ovviamente il capitolo primo è quello delle risorse, lo strumento per dare concretezza a tutto quello che abbiamo avviato sono proprio le risorse finanziarie e umane. Finanziare, mi piace, ripeto il numero che ha citato anche l'assessore. Abbiamo recentemente, a fine dell'anno scorso, messo in circolo per finanziare attività di prevenzione da costruire poi sui territori i proventi delle sanzioni. Queste sono solamente l'ultima assegnazione che è stata fatta. Segue altre assegnazioni degli anni o dei bienni precedenti. Questo non so se è noto a tutti, ma 2 parole volevo dirlo su questo. Questo è un esempio, un meccanismo virtuoso che ci viene dalla norma statale, cioè le sanzioni che vengono introitate dal sistema a seguito di riscontro di violazioni per la sicurezza e la salute sul lavoro devono essere reimmesse nel sistema, nella società, finanziando iniziative di prevenzione. Quindi è un circolo che un buon esempio, secondo me, un bel esempio
del fatto che le aziende che hanno avuto delle sanzioni contribuiscono di fatto al miglioramento di tutto il sistema, perché gli introiti vengono reinseriti e servono per rifinanziare iniziative di prevenzione. Poi c'è tutta la parte che ha già detto l'assessore sull'organico, il rafforzamento dell'organico, qui in particolare dei servizi Spisal. Questo passa per il completamento di quello che è il lavoro di definire in verità quante persone servono, quello è l'organico ideale, con un'aggiunta del 10% in più rispetto a quello che viene fissato come l'organico ideale. Sappiamo che è difficile perché si inserisce in un percorso purtroppo pluriennale di progressiva difficoltà nel mantenere le persone in servizio o nell'assumere persone nuove, però è una sfida e è stata posta come obiettivo. Vado velocemente alla parte della formazione, che per noi è strategica, e stiamo rilanciando, un piano formativo, e mi piace descriverlo brevemente adesso, dove abbiamo voluto avviare e completare tutta una serie di percorsi di formazione che non sono rivolti solo ai nostri operatori, al nostro interno, ma sono rivolti a 3 obiettivi: operatori dei servizi, operatori in generale degli organi di vigilanza, quindi la parte sempre della pubblica amministrazione, e corsi aperti a tutti i soggetti attivi della prevenzione nei luoghi di lavoro, per il tramite delle loro associazioni. Penso ai medici competenti, penso agli RLS, penso agli RSPP, eccetera. Quindi è un piano che mira a diversi target, che sono poi quelli che attuano in dettaglio le azioni di prevenzione nel rispettivo luogo di lavoro. Finisco con quello che è un'altra azione molto ambiziosa, anche questa l'ha citata l'assessore, quindi vorrei approfondire e illustrare nel dettaglio come è organizzata. Abbiamo rilanciato e stanno partendo. Certo, se sulla coda della pandemia non si fossero innestate prima un'emergenza ucraina, poi un'emergenza epatiti virali, poi un'emergenza vaiolo delle scimmie, potenziale emergenza, poi di fatto speriamo si stia spegnendo, sarebbero probabilmente già partiti, ma questo è tutto quello che abbiamo voluto rinforzare, alcuni temi storici, i temi principali, i temi cardine della salute e sicurezza sul lavoro, avviando o nuovi gruppi di lavoro che prima non c'erano, sono quelli segnati in rosso, ma sono gruppi di lavoro rappresentativi di tutti questi temi specialistici, e per una volta non sono più chiusi e limitati agli operatori della sanità, ma sono aperti alla partecipazione di quelle che sono tutti i contributi che vengono dalle parti sociali. Quindi chiamiamoli dei cantieri di progettazione tematici per i vari ambiti. Io con questo ho finito, spero di essere rimasto nei tempi, e grazie ancora per l'invito e buon lavoro, buona giornata a tutti. Grazie dottor Mongillo, e grazie anche perché l'ultima slide mette proprio in evidenza il lavoro che tutti insieme dobbiamo fare il più velocemente possibile. Adesso chiamo il dottor Giovanni Finotto dell'Università di Ca' Foscari di Venezia per un intervento sulle novità normative che nel corso della parte finale del 2021 riguardano questo tema, che riportano delle novità piuttosto rilevanti per il nostro lavoro quotidiano. Grazie infinite. Buongiorno a tutti, grazie agli organizzatori, grazie. Mi lusinga e mi onora essere qui oggi. Trovo che un'iniziativa di prevenzione in presenza così veramente partecipata sia qualcosa di veramente bellissimo. Vederla da qua è molto emozionante. Grazie ai relatori che mi hanno preceduto, a quelli che verranno, ma soprattutto grazie a tutti voi, perché il cammino di prevenzione si costruisce giorno dopo giorno, con fatica, impegno, sudore, confronti, litigi molte volte, e cammina sulle gambe delle donne e degli uomini che ogni giorno ci credono all'interno delle fabbriche, degli opifici, dei luoghi lavoro, dei cantieri. La figura dell'RLS, dell'RLST, è una figura di centralità nella prevenzione. Molte volte
non ne viene colta l'opportunità né il valore, ma la testimonianza dura di tutti i giorni all'interno di quello che uno fa con convinzione, penso possa essere il miglior modo per traguardare veramente gli obiettivi di prevenzione di cui tutti abbiamo bisogno. Quindi grazie a voi che siete qui. Adesso faccio un passaggio sugli aggiornamenti normativi. Allora, descrivere gli aggiornamenti normativi da un anno a sta parte, abbiamo fatto dei incontri diversi, andavano avanti 8 ore, allora ho portato il cellulare solamente perché non ho l'orologio, per trattenermi nei tempi che mi sono stati assegnati e quindi cercare di condensare il tutto su quello che penso possa essere più importante da un punto di vista, diciamo così, descrittivo e operativo. Allora, intanto, prevenzione incendi e modifica dell'articolo 46 dell'8108. L'articolo 46 dell'8108, denominato prevenzione incendi, subisce 3 aspetti di modifica importantissimi. Decreto 1, 2 e 3 settembre 2021. Nel primo, io vi faccio proprio il riassunto, iperriassunto di tutto. Allora, nel primo provvedimento, decreto 1 settembre, si pone un'attenzione importantissima a 2 misure: il controllo periodico delle attrezzature e dei presidi antincendio e la sorveglianza attiva delle attrezzature antincendio, dei presidi antincendio e delle misure di sicurezza antincendio nei luoghi di lavoro. Il controllo periodico potrà essere effettuato quando entrerà a regime, prima in vigore e poi a regime il provvedimento, attraverso tecnici che dovranno avere una qualifica ottenuta mediante un esame presso il comando dei vigili del fuoco di riferimento. E questo è un qualcosa di molto importante. L'altro aspetto che io trovo ancora più importante è l'aspetto della sorveglianza, cioè persone istruite che all'interno dei luoghi di lavoro controllino a vista le misure di sicurezza antincendio quotidianamente, settimanalmente, mensilmente, effettuando un'azione di prevenzione operativa e costante. Altra considerazione, decreto del 2 settembre. Cosa porta il decreto del 2 settembre 2021? Tenete conto che questi provvedimenti entreranno in vigore settembre-ottobre 2022. Allora, intanto porta una considerazione alla revisione delle attività formative in materia di gestione emergenziale antincendio. C'è un nuovo processo che viene a essere instaurato. Questo nuovo processo prevede nuove qualifiche per i docenti. Fino a ieri non era prevista una qualifica specifica per il docente che interveniva all'interno di un percorso così importante e delicato. Quindi nuove qualifiche che dovranno passare per forza attraverso degli esami presso i comandi del Vigili del Fuoco. Quindi tutti i nuovi docenti dovranno avere o un percorso di formazione accreditato attraverso una condizione esperienziale parecchio impegnativa, oppure preparazione ed esami presso i comandi. Dall'altra parte, revisione dei programmi, e questa è la parte che lega la gestione emergenziale, sempre all'interno del percorso del 2 settembre, del DM 2 settembre 2021, si inserisce quello che io penso sia l'elemento da un punto di vista organizzativo più importante della prevenzione. Si inserisce l'obbligatorietà di fatto, l'adozione e l'efficace attuazione di un sistema di gestione della sicurezza antincendio in esercizio e in emergenza. Quindi l'obiettivo, che io penso sia veramente un obiettivo strategico importantissimo, è quello di adottare delle misure antincendio attraverso un sistema e quindi attraverso misure, procedure, controlli, audit, verifiche, prove che siano finalizzate a raggiungere gli obiettivi antincendio in esercizio e in emergenza. Questo è il provvedimento del 2 settembre che poi rivede tutta la pianificazione emergenziale. Nel provvedimento del 3 settembre 2021 viene rivista la modalità di attuazione del processo di valutazione del rischio incendio attraverso un percorso nuovo particolarmente approfondito che guarda da una parte a un allegato del provvedimento per attività che vengono definite nello stesso a basso rischio di incendio, mentre per le attività non a basso rischio di incendio si entrerà ad utilizzare nella valutazione del rischio incendio il codice di prevenzione incendi. Quindi una struttura da un punto di vista applicativo e normativo di particolare interesse.
Fatte queste considerazioni in merito alla prevenzione incendi, come potete vedere, il riferimento primario è quello della legge 17 dicembre 2021 215. Quando purtroppo emozionalmente il periodo di settembre dello scorso anno ce l'abbiamo tutti addosso. Usciamo, no? Speriamo, l'idea era quella che ormai il momento pandemico fosse abbandonato, ripartiamo i primi di settembre con le attività lavorative e lì subiamo uno shock. Io ce l'ho ancora in testa, cioè tutti quei giorni dove si moltiplicano gli infortuni plurimi, cioè in quei giorni lì 2, 3, 4, 5, 6, se non mi ricordo un giorno 7 persone perdono la vita. 7, cioè è un momento. In quel momento, cioè, trovi proprio forse un'impennata, no? Si riparte, cioè, c'era la voglia di ricominciare, però non si riparte forse nel modo dovuto, si riparte, sì, forse all'arrembaggio e questo crea una condizione, una dinamica veramente da tempesta maledetta, non perfetta. Alla metà di ottobre, anzi il 21 di ottobre, viene emanato un decreto legge definito fisco lavoro. Per chi si occupa della nostra materia, fisco lavoro ti tieni un po' fuori, hai miliardi di robe, no, da tenere sotto controllo, sai, il fisco lavoro, immagini che sia qualcosa che riguarda qualcun altro, però curiosità vuole che vai a guardarci dentro, cioè fisco lavoro, ci sono gli atti che riguardano tutta la condizione pandemica, i ristori per tutte le attività, però ci sono 2 articoli, due all'interno di tutto il provvedimento, che a leggerli, sì, vabbè, una lettina e via, insomma, ti sembra poco. A guardarli bene, a farci una riflessione, a rivederli un attimo meglio, cioè sono 2 articoli che ti veramente stravolgono, a mio avviso, proprio un'impostazione dell'8108 e a mio avviso, per come la vedo, in meglio. Vi porto un po' l'idea, quindi 2 mesi dopo, siamo al 17 dicembre, a settimana prima di Natale, viene emanato il provvedimento legislativo, questi 2 articoli sono rivisti, rimpolpati, risistemati, ne parleremo adesso. Faccio presto, veloce, guarda, ho portato il cellulare proprio per riuscire a stare nei tempi. E questi 2 provvedimenti, questi 2 articoli, danno una serie di indicazioni. Vediamo un po'. Allora, io ve le ho messe tutte insieme. Quali sono le nuove misure? Nuovi obblighi, individuazione formale ed aggiornamento della figura del preposto, con necessità, questa è mia, di intervento immediato, ma è una mia visione della cosa. L'abbiamo sentito. Cioè, finalmente l'obbligo di conoscenza del datore di lavoro, cioè il datore di lavoro ha un obbligo conoscitivo, trova un supporto anche nell'obbligo formativo. Per carità, non è un'attuazione diretta, ma insomma può essere un viatico in questa direzione. C'è un passaggio che riguarda l'aumento del sistema sanzionatorio e una revisione del provvedimento di sospensione dell'attività lavorativa con la modifica dell'allegato 1 dell'8108, dove vi sono le gravi violazioni in materia di salute e sicurezza. Il procedimento da un punto di vista sanzionatorio cambia, ma cambiano anche quelle che sono le misure per le quali il provvedimento viene a essere inserito. L'aspetto, un altro, i temi, poi ognuno porta i temi verso i quali è più vicino, l'aspetto della formazione, dell'addestramento di tutti i soggetti e vedremo con un obiettivo importantissimo. A cosa serve la formazione? Questo è il passaggio, la formazione serve per averla fatta, cioè spuntato, così se mi viene il controllo dell'ispettorato del lavoro l'ho fatta, vabbè, quello sarà un punto. Ma forse è la formazione che coglie degli obiettivi di prevenzione e negli obiettivi di prevenzione vedremo l'obiettivo della formazione, che però non può essere solamente legato alla formazione, perché il discorso è sempre più complesso di come appare, è quello della modifica comportamentale, nel senso corretto del termine. Ecco che allora una formazione efficace deve praticamente trovare poi una condizione di verifica all'interno dell'ambiente di lavoro. Questo è un altro passaggio. Le nuove competenze di ispettorato, ma qui non entrerò perché vi sono autorevolissimi esponenti dell'istituto e quindi
lascio a loro ogni aspetto, anche perché è un campo minato dove se metto un passo, voglio dire, posso sicuramente sbagliare qualcosa, quindi mi tengo sulle cose. E poi la notifica dei cantieri che viene rivista, e c'è un bellissimo, secondo me, e interessantissimo passaggio sugli organismi paritetici territoriali, che finalmente trovano una collocazione dignitosa, nel senso che o sono le cenerentole della prevenzione, oppure, come molte volte accade, nascono quando praticamente non vi sono le condizioni. In altre parole, quelli veri poco magari vengono tenuti in considerazione, e quelli che nascono così trovano praticamente una, diciamo così, humus anche da un punto di vista di creare degli elementi di confusione nei confronti di operatori del settore, di lavoratori, di imprese, non da poco. Quindi l'istituzione finalmente di veramente un albo, di un elenco presso il Ministero del Lavoro degli organismi paritetici territoriali. Ecco, questi sono i passaggi. Permettetemi, perché il tempo, poi chiedo una cortesia alla dottoressa Silvana Fanelli di bloccarmi un minuto prima. Cioè, quindi un minuto prima e dopo io vado a terra sulle conclusioni. Scusate, devo tornare indietro? Ok. Sì, allora, vediamo un po'. Intanto, la figura del preposto. Io vorrei fare un approfondimento su questo. Preposto noi lo conosciamo dal 27 aprile del 1955, che penso che la figura del preposto sia quella più conosciuta nell'ambito delle dinamiche della prevenzione e forse anche quella più oggetto di attenzione nelle revisioni e nelle sentenze di Cassazione. Ma la figura del preposto qui non cambia come definizione né individuazione, ma entra intanto un passaggio, l'obbligo di individuare formalmente i preposti. Prima noi avevamo in una logica di prevenzione l'individuazione preposto, ma non era prevista una sanzione contravvenzionale per non averlo individuato. Oggi invece c'è la necessità, è un obbligo espresso, articolo 18, da parte del datore di lavoro e del dirigente, di individuare i preposti. E poi c'è un passaggio che leggete. Guardate che non è da poco, sono due passaggi a mio avviso fortissimi. Il preposto non può subire pregiudizio alcuno a causa dello svolgimento della propria attività. Questa frase voi la conoscete bene perché è la frase che leggete quando guardate la figura dell'RLS e dell'RLST. Ma averla inserita nel ruolo del preposto significa che il preposto adesso è chiamato a fare qualcosa di diverso rispetto a prima, verso il quale qualcuno potrebbe attenzionarlo nel pregiudizio. L'altro passaggio che ancora una volta trovo unico è che è prevista la possibilità di un emolumento, che naturalmente è tutto in divenire e sarà legato ai contratti collettivi di categoria, agli accordi, ma è previsto un emolumento per il preposto. Cioè il preposto che non è che fa una roba in più rispetto a quello che deve fare, cioè starà agli obblighi di cui all'articolo 19, ma ha la possibilità di riconoscere il monumento. Se viene e se è stato inserito in una legge, perché questo non è né un decreto legislativo né un decreto ministeriale, questa è una legge. Se è stata inserita una posizione di questo tipo, significa che la posizione, a mio avviso, è forte ed importante. Ma cosa fa il preposto di nuovo rispetto a prima? Qual è il passaggio nuovissimo? Prima il preposto aveva l'obbligo, come sempre, di sovrintendere, vigilare, far osservare e così via. Cosa c'è di nuovo adesso? Io ve l'ho messo in rosso. Interviene per modificare un comportamento non conforme. Cioè questo intervento per modificare un comportamento non conforme, lo scrivi a una riga. Farlo è un'altra roba. Perché per intervenire a modificare un comportamento non conforme significa intanto che il preposto deve essere in grado di poterlo fare. Non tutti hanno questa spiccata funzione educativa. E quindi va formato in questo senso, va preparato per questo. Non solo, ma va creato un humus culturale aziendale. Io nella figura del preposto, poi vedremo e anche nell'aggiornamento, non vedo solamente il preposto, vedo tutta l'azienda. Il dirigente non può non sapere questo e il datore di lavoro non può non essere a conoscenza di quello che vedremo che va a carico del preposto. Quindi limitare e focalizzare la cosa al preposto significa, a mio avviso, avere un'ottica
poco coerente con l'obiettivo di norma. È più interessante, senza dubbio, pensare agli obblighi nuovi del preposto, e mi chiedo quanti preposti in Italia lo sanno, che c'è sta modifica, che è operativa e che è presente da mesi, perché ormai siamo a 6 mesi dall'entrata in vigore del provvedimento, quindi la cosa c'è ed esiste. Non so quando è che io, almeno sarò deviato nella formazione, ma la vedo un ruolo educativo importantissimo. Guardate, è un ruolo di grandissimo valore, ma al quale ci dobbiamo preparare. E poi si dice, ed è l'altro passaggio, che in caso di mancata attuazione delle disposizioni impartite o di persistenza dell'inosservanza deve interrompere l'attività del lavoratore. Quindi devi dire, Tony, bravo, però qua senza scarpe oggi non ci puoi stare, voglio dire, te le devi andare a prendere, ti devi organizzare e così via, oppure se c'è un problema. Cioè entra in un ruolo che è fondamentale per la prevenzione, ma che ha dei risvolti da un punto di vista organizzativo, perché se dice, guarda, io l'ho sospeso perché stava lavorando in modo non corretto, quindi adesso si sistema, mette giù i DP e poi ritorna, che non ci sia qualcun altro che dopo viene a dire, ma come ti sei permesso? Che questo mi ha perso mezz'ora e in quella mezz'ora dovevamo fare tot robe. Questo no, vedete come tutto si scrive in 2 righe, ma poi per poterlo portare avanti non è cosa da poco. Io qui vedo veramente un grandissimo interesse per la prevenzione, ma dove non possiamo, prima di tutto, non pensare al preposto, ma anche non lasciarlo solo, cioè dovrà essere aiutato e supportato in questa azione. L'altro passaggio è questo. Guardate, sono 2 righe, cioè a leggerlo nel provvedimento fisco lavoro, che era un po' di provvedimento, erano veramente 3 righe. Sì, ma quelle 3 righe cambiano, almeno per come le ho lette io, magari le sto leggendo male. Dove si dice, in caso di rilevazione di deficienze dei mezzi e delle attrezzature di lavoro, e poi dice, e di ogni condizione di pericolo. Qua ci sono fior di esperti, ma tu saresti in grado di fare ogni condizione di pericolo sulla base della formazione che hai avuto. Cioè ogni condizione di pericolo prevede che tu abbia, insomma, una capacità da un punto di vista di identificare un pericolo sempre legato al tuo contesto, per carità, ma non proprio, voglio dire, banale. Cioè si tratta di avere una capacità di analisi. Ecco, questo è un passaggio. E poi si dice, se necessario, interrompe temporaneamente l'attività. Se necessario. Ma quando è che sarà necessario? Sapete come si fa? Si fa con un processo che si chiama valutazione del rischio, che è un processo cognitivo non particolarmente semplice, al quale uno deve essere preparato, dovrà avere delle istruzioni, dovrà avere delle procedure, dovrà essere in grado di capire i limiti, sapere con chi confrontarsi, riconoscere un pericolo grave, immediato e inevitabile verso il quale poter poi intervenire rapidamente. Cioè, è un passaggio non da poco. Quindi vi sono queste 2 novità che almeno io ho letto molto a favore della prevenzione, le ho trovate veramente importanti, perché guardate, leggendo purtroppo le storie degli accadimenti infortunistici mortali, tu ti rendi conto che sono purtroppo molte volte la fotocopia uno dell'altro. Cioè sono azioni che quando tu le leggi ti viene la tremarella e dici no, e poi accadono come quello che avevi letto 2 pagine prima, 3 pagine prima, nell'anno precedente, i 6 mesi prima, accadimenti simili. Ecco, il preposto può essere, io lo trovo un baluardo di prevenzione importante, come se fosse una barriera che all'ultimo momento blocca una situazione, ma deve essere portato. Questi sono gli obblighi che adesso sono previsti per il preposto, ma questi obblighi devono essere supportati dall'azienda, dal datore di lavoro, dai dirigenti. Non è che il preposto domani mattina si sveglia, legge il provvedimento e comincia a operare in questo senso. Ecco, questo passaggio, ancora una volta, 2 minuti? No, vabbè, anche prima. Questo passaggio, secondo me, denota un processo culturale. È un processo culturale, cioè lavorare su meccanismi di prevenzione, orientando scelte di prevenzione, dando degli strumenti alle persone che devono intervenire, ma questo non si fa dicendo al preposto quali sono i tuoi obblighi, buonanotte, arrangiate.
Cioè, così non serve a niente, non ha nessuna logica di prevenzione e non andremo da nessuna parte, se no mettere l'ansia a qualcuno che non sa neanche che cosa deve fare. Cioè il percorso è un percorso che va costruito, e come tutti i percorsi che vanno costruiti, e voi lo sapete meglio di me, sono percorsi dove c'è un dispendio energetico enorme. Però se abbiamo gli obiettivi chiari, penso che si possa fare un grandissimo lavoro in questa direzione. Su questo vi chiudo con un ultimo passaggio che riguarda la formazione e l'addestramento, dove nella formazione e l'addestramento, anche qui il provvedimento spinge moltissimo. Spinge nella formazione del datore di lavoro, guardate che non è cosa da poco, ci siamo arrivati dopo 30 anni. Il decreto legislativo 626 era del 94, sono 28 anni. Dopo 28 anni siamo riusciti a pensare che dopo tutti i soggetti, qua si formano tutti, dal medico competente all'RSPP, all'RLS, ai dirigenti e preposti lavoratori, l'unico era finalmente abbiamo anche il datore di lavoro. Ecco, su questo spero vi possa essere raccogliere un'occasione di prevenzione straordinaria, che non è fare il corso spuntato, fatto e così praticamente ho l'attestato, se viene il controllo sono a posto, ma si tratta attraverso un percorso formativo di trovare il grado di consapevolezza del ruolo, degli obiettivi e delle misure di prevenzione da attuare. E penso che in questo ambito, come previsto dall'8108 nei percorsi di formazione, vi debba essere la consultazione dell'RLS, dell'RLST, anche per la formazione dei datori di lavoro. Spererei che ci fosse, non tanto per un obbligo legislativo, quanto per una occasione di confronto importante sui temi e sulle modalità per portare praticamente degli obiettivi a compimento. Io direi che ce ne sono anche altri di interventi, ho pensato a questi come quelli più significativi. Spero di essere rimasto nei tempi, vi ringrazio e rimango in attesa veramente della tavola rotonda e degli interventi vostri di RLS, che sono sicuramente veramente un motivo per essere qui oggi. Grazie. Grazie Gianni, ti faccio una domanda perché ho visto tanti fare le foto alle tue slide e quindi ti chiedo se qualcuno ce le chiedesse. Allora, com'è nella logica nostra da sempre, tutto è per tutti, nel senso che se mettiamo noi delle protezioni al meccanismo di comunicazione e di trasmissione di messaggi sarebbe gravissimo. Le slide sono nella vostra disponibilità, in PowerPoint e in PDF, non sono granché da un punto di vista grafico, però se vi vanno, cambiate il vostro, no, cambiate il mio, mettete il vostro che va benone. C'è già l'autorizzazione, sono già editabili sempre. Grazie Gianni, quindi chi ne avesse bisogno le chiede alla propria organizzazione, noi ve le faremo avere. Ringrazio ancora tutti i nostri ospiti per gli interventi, adesso diamo la parola ai delegati, le delegate, gli RLS, quel popolo di uomini e di donne che diceva Gianni, che poi vivono sulla loro pelle quello che succede tutti i giorni nel mondo del lavoro. Chiamo per il primo intervento Marco Dauria, RLS Poste Italiane SpA, SLC CGL di Venezia, e si prepara Gabriele Marin. Da qui non... Eccolo qua, lo vedo. Buongiorno. Si sente? Sì. Buongiorno a tutti, grazie di questo primo intervento. Sono tanto emozionato quanto onorato di iniziare come primo intervento durante questa importante assemblea. E la considerazione che faccio è partire, secondo me, dalla malattia del secolo, che non è a mio avviso il Covid perché è recente, ma è lo stress. Lo stress, questo sconosciuto. E siamo partiti da un assunto che poi ci ha fatto avere una particolare sensibilità su questo tema,
perché tutta la comunità scientifica è concorde su un fattore comune. Lo stress agisce sugli ormoni che regolano i geni responsabili delle malattie a lungo termine. Partendo da questo ragionamento, quindi, noi ci siamo domandati, interrogati e ci siamo dati come obiettivo di capire veramente come viviamo la nostra condizione di lavoro, in quella che io richiamo in italiano un vero e proprio ricerca di benessere lavorativo, non di welfare, che ormai sta parola welfare anglosassone ci siamo più abituati a ragionare di quelle che sono le opportunità di defiscalizzazione, di avere un bonus. Io credo che quelle siano opportunità fiscali. Il benessere lavorativo è un'altra cosa, è come sto nel mio posto di lavoro tutti i giorni e come tutti i giorni quegli agenti stressogeni che agiscono sulla mia persona vanno a impattare sul mio sistema immunitario e sulla mia condizione psicologica. Stiamo facendo un esperimento in Poste Italiane. Poste Italiane è un'azienda che vive ancora di una sorta di retaggio, diciamo, di immagine di un luogo di lavoro pubblico statale. Poste Italiane è dal 1998, dal marzo 1998, un'azienda privata ed è dal 2015 un'azienda quotata in borsa con oltre il 40% di azioni detenute da privati. E questo ovviamente risente su quella che è l'organizzazione del lavoro, perché il management, il consiglio di amministrazione, persegue uno dei normali obiettivi che seguono tutte le aziende private, che è il profitto. E per raggiungere il profitto, molto spesso ci si dimentica delle persone che sono il vero core business della nostra azienda. Noi oggi viviamo una trasformazione dei posti di lavoro che sono diventati ormai dei luoghi dove l'intensificazione dei carichi di lavoro, cioè la percezione del lavoro individuale, è schizzata oltre ogni misura. Non esiste più il portalettere, diciamo, quella figura romantica di prossimità con l'utenza che ti portava la cartolina. Non esistono nemmeno più le cartoline, ormai ci facciamo i selfie. Eppure esiste un portalettere che oggi subisce gli effetti dell'algoritmo del suo palmare, così come quello di Amazon, così come di un altro corriere. Solo che se succede in posta sembra che non esista. L'impiegato di sportello, che è diventato una trincea, perché l'ufficio postale è diventato lo sfogatoio del pubblico, quel luogo dove l'utenza si sente autorizzata a fare offese verbali o fisiche solamente perché si sente in diritto di tu sei un dipendente che io ti pago lo stipendio. Non è così. Però l'intensificazione di tutte queste cose come agisce sul nostro sistema nervoso? Come fa a cambiare, diciamo, la percezione del nostro lavoro? Perché io ho sentito con piacere l'intervento del professore e ho notato una cosa. L'obiettivo di quella norma di che cos'è il preposto, e l'ho raffigurato oggi che cos'è il preposto nella mia azienda. Molto spesso il preposto coincide con quello che poi deve far raggiungere gli obiettivi all'azienda. E quindi come si riesce a conciliare il diritto alla mia sicurezza fisica con la necessità di raggiungimento degli obiettivi? Questo è distonico, però secondo me c'è qualcosa che apre ad una nuova lettura che deve passare di sicuro attraverso un'opera di cultura della sicurezza, ma scusate se sembro presuntuoso, ma anche di educazione alla sicurezza. Un altro dato: circa il 30% dei neoassunti
a tempo indeterminato in Poste Italiane, entro il secondo anno si licenzia, si dimette. Quindi diciamo questo posto alle poste, questo posto al sole non è più diventata quell'ambizione storica per cui poco salario, poco lavoro, ma sicuro. E pensate che la stessa percentuale si ravvede anche nei tempi determinati, solo che i tempi qui si accorciano, si dimettono entro una settimana, di cui all'interno di quella settimana le prime 2 giornate sono quelle obbligatorie della formazione. Chiudo. Noi stiamo facendo un'indagine per il rilevamento dello stress lavoro correlato, che è una cosa che deve fare l'azienda, è obbligo del datore di lavoro. L'ultima volta che l'ha fatto è nel 2018 e su un'azienda di 135.000 dipendenti ha riguardato quel famoso gruppo omogeneo di poco più di 800 persone. E il dato è che lo stress non esiste. Noi oggi stiamo cercando di fare 14.000 questionari medici scientifici con l'aiuto del nostro patronato per fare 2 cose: un check della propria salute e un'indagine collettiva per capire se alle poste ci si ammala o meno. Penso che questo sia l'obiettivo del nostro futuro. Grazie. Grazie. E adesso la parola a Gabriele Marin, RLS CEOD, Complesso Sociosanitario ai Colli ULSS 6 Euganea, FP, Funzione Pubblica, CISL Padova Rovigo. Si prepara Luca Massagrande. Buongiorno, scusate, non sono molto avvezzo a parlare a queste folle. Intanto volevo sottolineare il fatto che siamo RLS, non CISL, CGL o UIL, siamo RLS. La sigla sindacale a noi forse in questo momento poco ci importa, però dobbiamo ringraziare l'occasione. Allora, buongiorno, mi chiamo Marin Gabriele e mi hanno chiesto di fare un piccolo intervento in qualità di RLS dell'ULSS. Mi sono chiesto da dove posso partire, come posso rendere significativo un breve intervento parlando di un'azienda così grande. E parto proprio dal fatto che la nostra ULSS conta 6.000 dipendenti, 5 presidi ospedalieri, 5 distretti, un territorio enorme, estremamente variegato, quindi anche difficile alle volte da raggiungere, e siamo solo 20, poco più di 20. E c'è stato un momento in cui la pandemia ha preso il sopravvento, cambiando i tempi, i modi e le priorità che fino a qualche tempo prima erano i nodi salienti attorno ai quali verteva il confronto tra le diverse figure dedite alla sicurezza, noi, l'RSPP, il servizio, i medici competenti e quant'altro. E siamo passati in brevissimo tempo, in un lampo, dal confrontarci con le altre figure, appunto, sui rischi da movimentazione manuale dei carichi, oppure sull'inadeguatezza dei locali di lavoro, ad un unico e solo grande problema: il rischio biologico e la pandemia da SARS-CoV-2 e quindi la contenzione del virus. E che oltre a cambiare priorità, di colpo cancellato anche la possibilità o quei momenti di dialogo che avevamo con le altre figure. Perché l'urgenza era di reperire i dispositivi che spesso o mancavano proprio in toto,
il sorvegliare l'adeguatezza degli stessi, che alle volte arrivavano cinesi, ugandesi e quant'altro, e ancora il tentare di suggerire, magari tentare di entrare in merito alla gestione degli accessi dei varchi per la tutela anche dell'utenza e quant'altro. E uno dei tanti esempi di mancato confronto, no, è stata la stesura del documento di valutazione dei rischi inerente al rischio SARS-CoV-2 e che ci ha coinvolti praticamente solo per apporre la firma. E non solo, insomma, la mancata consulenza, la mancata consultazione nella nomina dell'RSPP, insomma, cose piuttosto anche importanti. Sono passati 2 anni e per fortuna siamo riusciti con fatica a limitare il rischio contagio, sappiamo tutti, anche grazie alla campagna vaccinale alla quale i sanitari hanno per forza dovuto aderire. Oggi i rischi ai quali fare particolare attenzione sono cambiati e in primis lo stress, lavoro correlato, di alcune unità operative, di molte, e poi anche il rischio di aggressioni sanitarie che già a partire dal 2002 l'OMS descriveva come uno dei più importanti fattori di rischio professionale per la salute degli operatori sanitari. Ma non meno importante è la carenza continua di personale, ecco, che ultimamente si fa sentire in maniera pesante, anche a causa delle sospensioni dei colleghi che non hanno voluto, per una serie di motivazioni, vaccinarsi, con conseguenti riduzioni di servizi offerti all'utenza. L'utenza siamo noi, ve lo ricordo, e ancor peggio l'esternalizzazione di tanti o degli stessi. Il ruolo dell'RLS è un ruolo sicuramente, come tutti voi sapete, scomodo, spesso siamo considerati un intralcio e siamo poco visti come una risorsa che può suggerire soluzioni o far da tramite con i lavoratori, con i nostri colleghi. Allora dobbiamo cogliere queste occasioni e dirci che è necessario rimanere compatti, dialogare tra di noi, perché solo così possiamo sfruttare appieno i tanti strumenti che ci sono e che abbiamo a disposizione per avere risposte chiare alle tante istanze dei miei colleghi, del personale sanitario, ma anche dei vostri. I dirigenti, lo SPISAL che tra l'altro è interno alla nostra azienda e quindi anche alle volte ci crea anche qualche problema, poi il dialogo con lo SPISAL, i servizi di prevenzione e protezione, il sistema di gestione e sicurezza e non per ultimo il coordinamento degli RLS. Allora resto io piccolo come il mio intervento, ma continuo ad essere un po' pungente e a farmi portavoce dei lavoratori anche quando apparentemente non riesco ad ottenere dei riscontri. Allora grazie a voi e grazie alla giornata. Grazie. È il momento di Luca Massagrande, RLS, giustamente come ci veniva detto prima, è il ruolo più importante del pastificio Giovanni Rana SPA, ma è anche importante la rappresentanza WIL di Verona Vicenza. Grazie, buongiorno a tutti. Io volevo parlare di questi 2 anni di pandemia e di quanto ci ha segnato profondamente e soprattutto il comitato Covid cosa ha prodotto all'interno del mio ambiente di lavoro. Prima di tutto ci ha messo tutti allo stesso piano, dove avevamo la direzione industriale che aveva gli stessi dubbi e perplessità e la stessa paura che avevamo anche noi. E ci siamo messi a lavorare passo a passo. Fortunatamente ci siamo avvalsi della professionalità di un virologo di Verona, che conosciamo perfettamente. Eravamo in stretto contatto con l'ospedale di Borgo Roma, con il centro malattie infettive. Ecco, questo ci ha permesso di avere delle informazioni reali e lavorare strettamente e sopperire alle mancanze che avevamo, tipo abbiamo fatto il primo mese che non avevamo neanche i DP, i dispositivi, le mascherine.
Questo ha comportato, successivamente si è sviluppato il lavoro, siamo arrivati a una macchinetta che distribuisce col beige le mascherine, cioè abbiamo sviluppato un lavoro con la direzione. Allora, visto che ha prodotto all'interno del mio ambiente di lavoro, ha prodotto qualcosa di particolare, di speciale, propongo che il comitato Covid possa sviluppare qualcosa anche a livello di sicurezza e di salute nell'ambiente di lavoro. Per me è una cosa importante. Avere dei tavoli di confronto non ogni 60 giorni, ma averlo ogni 15-20 giorni, confrontarci con la direzione, per me dà dei risultati ottimi e anche importanti. La seconda questione che voglio sottoporvi è che 40 ore per esercitare il ruolo di RLS, secondo il mio punto di vista, sono pochi, anzi sono pochissimi. Ringrazio anche i miei colleghi, noi siamo in 3, noi lavoriamo costantemente per sopperire a certe mancanze o anche per portare avanti delle tematiche e chiuderle, perché è importante fare una cosa passo a passo e non sprecare tempo. Ringrazio anche lo Spisal di Verona perché ci ha fornito anche supporto tecnico e ci ha aiutato moltissimo. E poi dico anche un'altra cosa: se io non avessi un confronto diretto con la mia categoria sindacale, sarei veramente poco formato. 40 ore di formazione e 8 ore di formazione all'anno per me sono poche, mi lasciano molti dubbi. Devo informarmi da solo, devo continuare a leggere, entrare in articoli di legge. Per me la formazione è fondamentale e sotto il mio punto di vista siamo carenti. Quindi chiedo, visto che abbiamo una platea importante, chiedo che venga accolta questa richiesta. Successivamente volevo anche sottolineare che tutte le aziende hanno problemi, tutte le aziende, il lavoro da fare è massacrante e continuo per quanto riguarda la sicurezza, però mi auspico che nei prossimi anni le cose possano essere migliorate e soprattutto semplificate, cioè devono essere più semplici. Entriamo proprio nelle scatole cinesi, cioè quando parlavamo prima ho sentito parlare dello stress correlato. Secondo me va anche rinnovato, cioè lo stress correlato come è strutturato adesso è già superato e quindi quando un'azienda mette in campo e adesso noi l'abbiamo concluso da un anno circa, però abbiamo visto delle lacune, quindi abbiamo degli strumenti che non sono adeguati. Questo è il mio punto di vista. Io lascio lo spazio anche alle altre persone, non voglio divulgarmi e non voglio neanche... Io ho terminato. Grazie mille. Grazie, scusaci Luca, prima non avevo detto chi doveva prepararsi, spero sia pronto. Aldo Morena, RLS Airex Alonte SRL, FIOM CGL Vicenza. Mi scuso per non averlo preannunciato. E si prepara, per non fare lo stesso errore, Fabio Pacchiega. Adesso capisco. Eccolo qua. Scusa Aldo dell'improvvisata. Buongiorno a tutti. Dunque, io lavoro per un'azienda che fa parte del gruppo Luve, si chiama Airex, produce scambiatori di calore. Cercherò di essere il più veloce possibile, quindi invece di commentare mi limiterò soltanto a leggere per essere un po' più rapido e dare spazio anche agli altri compagni. Dunque, penso che
le giornate come quella di oggi siano molto importanti per dare una visibilità a questo tema, il tema della sicurezza, specie quella della provincia di Vicenza, come in tutto il territorio nazionale si presenta come una drammatica criticità. Da troppi anni anche la nostra provincia è nelle tristi posizioni di testa per infortuni e morti sul lavoro. Nel ricco nord-est la locomotiva economica d'Italia, ma a quale prezzo? Io penso che le forze sindacali abbiano l'obbligo morale, soprattutto, di fare la nostra parte per far intervenire questa tendenza, invertire, scusate, questa tendenza e garantire ad ogni lavoratore che esce al mattino di casa un ritorno alla propria abitazione e alla propria famiglia, in salute ma soprattutto vivo. Non è più tollerabile nel 2022 che continui questa pandemia di incidenti per proseguire continui incrementi della ricchezza solo per pochi. Credo sia il momento di guardare ai costi sociali che questa situazione in tutto il nostro Paese comporta. Penso che come parti sociali dobbiamo riportare il tema della sicurezza ad essere centrale nella contrattazione nazionale e in quella di secondo livello. Dobbiamo uscire dalle logiche dell'aumento della produttività, che spesso comporta saturazione dei tempi di lavoro, eliminazione delle pause che permettono un recupero psicofisico. Dobbiamo fare in modo che la formazione inerente alla sicurezza sia più specifica e di settore. Non come accade oggi, che la stessa viene eseguita in maniera molto generica. Questo non permette di andare a formare adeguatamente noi RLS, che abbiamo un compito fondamentale rispetto a quanto accade nel contesto lavorativo. La FIOM di Vicenza, e la ringrazio per avermi dato la possibilità di fare questo intervento, a questo proposito ha messo in campo e finanziato con le risorse che mettono a disposizione per queste attività un corso per RLS metalmeccanici dove ci sono stati forniti elementi specifici del nostro settore, dove ci sono state date competenze maggiori e fornito un nuovo modo di valutare le situazioni che ci si presentano. Guardando la sicurezza con occhi diversi, creandoci un punto di vista diverso da quello che ci viene fornito nella formazione di base, dove si viene istruiti e che la colpa alla fine è sempre del lavoratore. Come sigle sindacali non ci possiamo più permettere di fare azioni spot solo nel momento in cui si verificano le tragedie. Dobbiamo avviare un percorso di mobilitazione permanente e io aggiungerei che è necessario soprattutto aumentare gli scioperi quando succedono tragedie di questo tipo. Non ci si può più limitare a semplici comunicati quando sul lavoro muore qualcuno. Credo sia giusto e ci si debba anche fermare per chiedere maggior sicurezza, per chiedere di non morire sul lavoro, per attirare e mantenere alta l'attenzione sul problema, che da troppo tempo ci attanaglia e non è ancora stato risolto. Dobbiamo riaprire tavoli permanenti a tutti i livelli e fare in modo che questi tavoli funzionino e non rimangino solo sulla carta. Dobbiamo richiedere di aumentare e rendere più pesanti le sanzioni e le pene in quelle aziende che non rispettano le normative. Una lente va posta al mondo degli appalti, dove grandi aziende strozzano i terzisti e compensano gli scarsi profitti tagliando gli investimenti in salute e sicurezza, scaricando poi sui lavoratori e le loro vite questo costo. Stesso discorso, badate bene, vale anche per il precariato, dove i lavoratori sono sotto costante ricatto, dove pur non rendendosi conto di mettere a rischio la propria incolumità, accettano condizioni e modalità di lavoro pericolose, pur di mantenere quel posto di lavoro. Tema grandissimo anche questo. Dobbiamo prenderci l'impegno di fermare questa lunga scia di sangue
bruttissima cosa, che tutti i giorni da troppi anni si è determinata nei luoghi di lavoro. Lo dobbiamo a quanti hanno perso la vita per il lavoro, a quei 7 operai della ThyssenKrupp, che con il loro sacrificio hanno reso possibile la nascita del Decreto 81, al tempo una delle leggi più avanzate d'Europa e che negli anni interessi economici di cui hanno contribuito ad indebolire. Lo dobbiamo a tutti i morti che ogni giorno si registrano nei luoghi di lavoro, alle loro famiglie, a tutti quei bambini che non vedranno più tornare a casa il proprio genitore. Lo dobbiamo anche e soprattutto a noi stessi. Io ho scritto una frase che può sembrare, per concludere, una frase anche simpatica, che di solito ripeto anche ai miei compagni di lavoro, che come conclusione potrebbe anche essere presa nel modo giusto, in maniera direi molto simpatica. Senza stress e senza fretta aumenta l'attenzione e la consapevolezza e di conseguenza tutti potremmo lavorare in sicurezza. Grazie. Grazie Aldo. Adesso la parola a Fabio Pacchiega, RLS Zignago Vetro SPA, Femca CISL di Venezia. Si prepara Luca Finotti. Buongiorno a tutti. Io oggi sono qui perché sono un RLS, non parlo per la mia azienda, sono anche il genitore di Pacchiega Simone, morto 10 mesi fa in ambito lavorativo. Perché per me oggi non è facile essere qui, però ho voluto esserci. Perché sono qui? Perché credo che il nostro ruolo sia importante. Sia importante perché 3 morti al giorno nel 2021, una cifra insostenibile. Mio figlio era uno di quelli. Sono qui perché sono i nostri figli, mogli e mariti, fratelli, sorelle, padri o madri. Sono il nostro futuro, perché mio figlio aveva 27 anni, voleva sposarsi, produrre una famiglia, era il futuro. Era il suo futuro, ma era anche il nostro futuro, perché forse sarei diventato nonno, per cui avrei avuto un futuro anch'io, come l'avrebbero avuto tutte queste persone che ci hanno lasciati. Il nostro compito è il compito di controllare, essere sempre impegnati, non avere paura, segnalare, creare le condizioni migliori in ambito lavorativo. Non è possibile avere la perfezione, ma le condizioni migliori sì. Cercare continuamente di migliorare le cose. Lavorava in un'azienda pilota innovativa in ambito di sicurezza. Questo lascia me molto amareggiato, come lascia la mia famiglia, perché credevamo che comunque partire la mattina, alla sera ci fosse un ritorno. Così non è successo. Il ruolo dell'RLS è un ruolo importante, abbiamo pochi margini, riusciamo non sempre ad essere efficaci, un po' perché non ci viene data la possibilità, a volte perché anche noi trascuriamo di essere sempre presenti, anche nelle piccole cose che a volte diciamo ma sì è una stupidaggine. Non è una stupidaggine, non è assolutamente una stupidaggine. Io oggi credo che la frase che ho messo
lapide di mio figlio, ed era il suo stato di vita, diceva così: i sognatori sono persone con i piedi saldamente appoggiati alle nuvole, che sanno sporcarsi le mani quando serve. Noi dobbiamo essere sognatori e sporcarci le mani. Credo che il nostro sporcarsi le mani non sia solo il cercare sempre di migliorare le cose, ma anche a volte a fare formazione, a metterci attenzione, a metterci impegno, a metterci qualcosina in più anche di nostro, non solo quello che è dovuto. Ci costa perché a volte trascuriamo affetti personali, trascuriamo altre cose, perché le 40 ore che ci vengono date sono tutte cose che sono a volte anche insufficienti, però facciamolo. Io chiedo questo a tutti i miei colleghi che sono qua oggi, che questo messaggio arrivi nei territori, nelle aziende dove lavoriamo, dove siamo presenti, perché è importante, perché il dono della vita è la più bella cosa che possiamo avere. E non è che possiamo dire ci sarà un'altra occasione, non ci sarà. Per cui portate questi messaggi, lavoriamo, cerchiamo sempre di essere incisivi e costringiamo tutte le aziende a metterci nelle condizioni migliori di lavorare. È l'unico modo che abbiamo perché non ci sia un altro figlio come il mio. Io ringrazio le parti sindacali perché nel momento in cui è successo sono state molto presenti con la mia famiglia, con la mia persona e anche con tutto quello che cerchiamo. Vi chiedo questo perché è facile parlarne oggi, è facile dire ci sono tante cose, viverlo è tutta un'altra cosa. Grazie. Grazie Fabio. Ora Luca Finotti, RLST delle imprese artigiane edili, Feneal Will, Padova e Rovigo, e si prepara Sabrina Bontempo. Buongiorno a tutti. Non è facile intervenire dopo Fabio, capisco come ci ha colpiti. Ci ha colpiti ricordare che anche oggi che siamo qui noi ci saranno 3 persone che statisticamente perderanno la vita. 3 domani, 3 dopodomani. E non solo quello, in 4 mesi abbiamo sentito prima 254.493 denunce di infortunio, primi 4 mesi dell'anno, 48% in più dell'anno scorso, sì, venivamo da un anno un po' particolare, però 50% in più. E come ricordava prima Gianni, il professore, guardiamo i meccanismi di questi tragici eventi e vediamo che questi non sono dovuti a nuovi e imprevedibili fattori di rischio. I lavoratori muoiono per cause che già le leggi degli anni 50 del secolo scorso avevano ben evidenziato. Avevano già definito precise norme di comportamento. Ciò nonostante questi infortuni si ripetono anno dopo anno con monotona continuità.
si muore straziati da un macchinario o cadendo da un'impalcatura o sfondando un tetto, oppure per asfissia in un ambiente chiuso, per schiacciamento o fulminati, travolti nella caduta di un trattore da un autocarro in manovra. Niente di nuovo. Tutto prevedibile ed evitabile, tutti i pericoli dell'ABC di un manuale di igiene e sicurezza sul lavoro, ma di un manuale degli anni 70, se le andiamo a cercare, c'era già scritto tutto. Ma evidentemente il lavoratore non sapeva che stava rischiando la vita. Quei pericoli sono diventati rischi reali e hanno colpito. E allora, abbiamo sentito anche stamattina, parliamo dell'altra parola magica che sempre si invoca quando si commenta una tragedia sul lavoro. Si dice dobbiamo formare una cultura della sicurezza. Però oggi vorrei cambiare modo di cercare di vedere. Voglio riflettere su cosa e come comunichiamo per arrivare alla cultura. Secondo me, se vogliamo essere veramente efficaci, bisogna cambiare angolo di visuale. Convincerci che dobbiamo lavorare sugli attimi, su quelle brevissime fasi di lavoro, spesso decise sul momento dal lavoratore, e lavorare sulle carenze del sistema dell'organizzazione che non ha fatto pensare a quegli attimi al lavoratore. È lì dove dobbiamo cercare di incidere. Nessun compito o scadenza è così importante da togliere tempo alla sicurezza. E qui, secondo me, il primo passo è quello di rendere attiva la partecipazione dei lavoratori. Partecipando attivamente alla vita aziendale e sentendosi coinvolti nei processi organizzativi, i lavoratori potranno comprendere l'importanza del loro ruolo all'interno dell'organizzazione e nel sistema della sicurezza dell'azienda. Bisogna lavorare attraverso una formazione snella ma efficace. Ho sentito parlare di formazione snella, efficace e soprattutto controllabile. Non sappiamo se viene fatta questa formazione, non sappiamo se viene fatta bene, non sappiamo se viene fatta in maniera adeguata, sappiamo solo che viene fatta. Lavorare sulla formazione perché scattino degli automatismi comportamentali che blocchino determinate azioni sbagliate. Dobbiamo riuscire a radicare messaggi basilari su rischi primari, caduta, schiacciamento, asfissia, che diventino buone prassi lavorative. Messaggi semplici, da fare in tutte le lingue necessarie di allarme e di invito a fermarsi. Sicuramente fino adesso, parlando di infortuni, non abbiamo intercettato quell'attimo prima che succeda l'infortunio. E a mio avviso non possiamo pensare che solo attraverso le sanzioni e le visite ispettive riusciamo ad intercettarlo. E neppure pensare di avere un ispettore a ogni lavoratore. Cosa facciamo? Mettiamo un ispettore a fianco di ogni lavoratore? Se poi in quell'attimo il lavoratore pensa al contratto che sta per scadere, o è in prova, o sono soldi in nero che gli consentono di dar mangiare alla propria famiglia, non riusciremo mai a intercettare l'attimo. Non potrà permettersi nemmeno di vedere il rischio a cui va incontro. E noi sentiremo solo la stampa parlare di tragica fatalità. Ci rivolgiamo a un mondo del lavoro fatto di piccole e piccolissime realtà produttive in profonda e continua evoluzione, con lavoratori di varie nazionalità, con diversi approcci alla cultura della sicurezza, con diversa, se non assente, padronanza della nostra lingua. E i lavoratori sono spesso precari, ricattati o ricattabili, quindi portati a comportamenti sbagliati, anche per eccesso di zelo, delle volte si vuol far vedere, destinati a frequenti cambi di mestiere, senza collegamenti né solidarietà reciproca. E qui voglio parlare delle parti sociali. E voglio parlare perché come parti sociali dobbiamo intervenire per garantire prima di tutti contratti seri, con retribuzioni adeguate e possibilmente sicure. Il contratto deve essere il primo dispositivo di protezione, un dispositivo di protezione non individuale ma collettivo. La precarietà uccide le persone e il lavoro dignitoso. Poi il passo successivo, questa è una cosa che io tengo tantissimo, lo dico sempre, perché è sicuramente la più importante. Dobbiamo portare al di fuori dei luoghi di lavoro la cultura della sicurezza, portarla soprattutto nelle scuole, perché è là che ci permette di pensare a una cultura della sicurezza sul lavoro proiettata verso la vita, rivolta ai giovani, ma non solo come materia scolastica. Rendere partecipi
le nuove generazioni. Per esempio, la Cassa Edile del Friuli ha pensato di dotare i lavoratori edili di caschetti disegnati dai loro figli attraverso una scuola dell'arte. Fa disegnare i caschetti ai bambini e li fa indossare dai papà nei cantieri. Questo può essere un modo per indurli a mettere il caschetto. Cerchiamo tutti, quando dico di cambiare angolo di visuale, cerchiamo tutti i modi possibili per fare in modo che aumenti la sensibilità. I giovani sono coloro sulle cui gambe camminerà il futuro, ma sappiamo che la responsabilità di quel futuro è in gran parte nelle mani delle generazioni presenti, cioè nelle nostre mani, perché sono i nostri comportamenti che condizionano e condizioneranno fortemente la loro vita. Grazie. Grazie. Grazie Luca. Sabrina Bontempo, RLS Serenissima Ristorazione SPA, Fisascat CISL Belluno Treviso. E si prepara Rudy Baù. Buongiorno, sono Sabrina Bontempo, RSA e RLS della Fisascat CISL Belluno Treviso e sono qui per dare voce a tutti i lavoratori e lavoratrici che sono occupati nell'appalto della ristorazione dell'ospedale Ca' Foncello di Treviso. Ci occupiamo della distribuzione dei pasti ai pazienti e ai dipendenti pubblici. Lavoratori che nella pandemia siamo diventati da invisibili a indispensabili e molti di noi hanno visto l'aumento dei carichi di lavoro, spesso senza la protezione necessaria dei DPI di sicurezza, perché siamo considerati dei lavoratori di tipo diverso, non sanitario. Mi verrebbe da dire di serie B, ma che comunque operiamo nella stessa struttura ospedaliera. È necessario riportare l'attenzione all'importanza della salute e sicurezza nei luoghi di lavoro e non solo pensare ai carichi di lavoro, ma anche ai carichi da stress da lavoro correlato, che spesso non vengono presi nella dovuta considerazione, se non del tutto sottovalutati. È necessario riportare l'attenzione all'importanza della sicurezza. Il documento di valutazione dei rischi deve essere unico per tutta la struttura, affinché non ci sia più differenza tra i lavoratori occupati negli appalti e i lavoratori pubblici. Non è più accettabile che ci siano trattamenti diversi. Sulla salute e sicurezza non si possono fare discriminazioni di sorta. Oggi non è più tollerabile. Spero tanto di non essere l'unica donna RLS ad intervenire. Le donne hanno dato tanto, tantissimo, sempre, non solo durante la pandemia, ma da sempre. Grazie e buona giornata a tutti. Mi spiace dire a Sabrina che purtroppo questa volta è l'unica donna ad intervenire. Allora, Rudy Baù, RLS Azienda Agricola Rebeschini, Fly CGL Vicenza e si prepara per l'ultimo intervento Mirko Zerbato. Buongiorno, tanto preciso dopo l'intervento di prima del papà è difficile sempre fare, tutti i nostri discorsi sono validi, ottimi, ma basterebbe solo quello per guardarsi attorno e pensare a tante cose. Allora, è la mia prima volta che parlo davanti a persone e sono emozionato, mi sono fatto uno scritto e vi ringrazio molto. Allora, mi chiamo Rudy Baù, lavoro in un'azienda agricola del Vicentino, lavoro in un settore, quello agricolo,
in cui la sicurezza sul lavoro spesso è lasciata alla buona volontà dei datori di lavoro o alla valutazione grossolana e superficiale di chi svolge il lavoro. Il nostro è un settore fatto di aziende piccole e sparse in tutto il territorio, dove in maggior parte dei casi la cultura, la sicurezza e della salute nei luoghi di lavoro è inesistente o poco esistente. Si fanno i corsi di base perché sono obbligatori e bisogna farli, ma noi lavoratori percepiamo dai nostri datori di lavoro il fastidio di doverci fare questi corsi, perché loro li vedono come un intralcio, una perdita di tempo per il lavoro che dobbiamo fare tutti i giorni in azienda. Voglio dire che se non fossero obbligatori non prenderebbero nemmeno in considerazione il fatto di farceli fare. Forse pensano che siccome nella loro vita non hanno avuto bisogno di fare formazione e sono sempre stati in grado di valutare loro stessi i pericoli della loro salute, anche noi operai dobbiamo essere così in grado di capire da soli e valutare. Magari dobbiamo fare delle mansioni in un certo modo, magari pericolose per la nostra salute, e solo per chi ci viene insegnato di farle così, perché tramandate dal passato in quel modo. Io penso tutto questo sia sbagliato, il sistema è sbagliato. Il settore agricolo è un settore tra i più colpiti da infortuni e malattie del lavoro che riguardano sia noi operai ma anche i datori di lavoro. E questo è dovuto una parte a una mancanza di cultura della sicurezza, ma anche dall'esistenza di controlli da parte degli organi preposti, che possono controllare e multare chi non è in regola, chi non fa lavorare in sicurezza, chi per velocizzare il lavoro non tiene conto dei dispositivi di protezione. Se io corro in macchina oltre i limiti prendo la multa o mi viene ritirata la patente, e se questo accade la prossima volta rispetterò i limiti, ci penserò 10 volte prima di correre ancora come prima. Con questo voglio dire che se ci fossero controlli a tappeto, multe salatissime, probabilmente tanti si metterebbero a posto e osserverebbero le regole, ma purtroppo per quello che mi è dato sapere tutto questo manca. Manca da molti anni. Io non so di chi è la responsabilità di questa cosa. L'unica cosa che so è che noi lavoratori siamo vittime di questo sistema, perché vivere dignitosamente abbiamo bisogno di lavorare e vorremmo farlo in sicurezza tutti i giorni, per tornare vivi a casa la sera e per la nostra vecchiaia, dove accade che da molti anni di lavoro duro, faticoso, ci ritroviamo con il corpo distrutto e logorato, schiena, spalle, braccia e gambe che non ci sorreggono più. Visite a pagamento, farmaci, ospedali, operazioni sono il prezzo che nella migliore delle ipotesi dobbiamo pagare dopo una vita di lavoro. Tutto questo non è giusto. Poi una questione di cultura della sicurezza che manca sia per i datori di lavoro ma anche per noi lavoratori. E questa cultura non è che la si crea oggi e domani, ci vuole tempo, anni di tempo, ne abbiamo perso già tanto. Nei campi, se semini oggi raccoglierai domani, e allora se oggi noi cominciamo a seminare questo seme, domani raccoglieremo nessun frutto. Ma non possiamo limitarci solo a seminare e aspettare che i frutti crescano da soli. Di questa pianta la salute e la sicurezza bisogna prendersene cura tutti i giorni, abbeverandola e salvaguardandola. Non ci si può pensare solo una volta ogni tanto o solo quando ci sono i morti. Occorre pensarci tutti i giorni, sempre.
Qualcuno, le istituzioni, il governo, la regione devono fare qualcosa di concreto, subito, che possano toccare mano nelle aziende e nei luoghi di lavoro. Voglio dirlo un'altra volta, occorre fare qualcosa di concreto, che io nel mio posto di lavoro e milioni di lavoratori possono dire qualcosa è davvero cambiato. Altrimenti sarà la solita occasione sprecata. Voglio dire l'ultima cosa perché non voglio fare di tutta un'erba un fascio. Ci sono aziende del mio settore che osservano tutte le regole e sono molto rispettosi e responsabili verso i propri dipendenti, sulla salute e sulla sicurezza del lavoro, ma non sono ancora troppo poche e troppo isolate. Vi ringrazio per l'opportunità di intervenire e oggi ringrazio il mio sindacato, la FLAI CGIL, per tutto quello che fa nel territorio. Grazie di cuore a tutti quanti. Grazie Rudy. E ora Mirko Zerbato delle Officine Manutenzione Ciclica Locomotive Verona Porta Vescovo, Will Trasporti Verona Vicenza per l'ultimo intervento. Sì, buongiorno a tutti. Io mi sono iscritto perché non sono abituato ad una folla così oceanica, per me almeno. Allora, sono Mirko Zerbato, RLS per l'impianto fisso della manutenzione di Trenitalia di Verona, iscritto ed eletto nelle liste della Will Trasporti, che ringrazio per tutto il supporto che nel tempo mi ha dato anche concretamente come formazione e come assistenza. Ringrazio anche le altre sigle perché almeno a livello di impianto nostro andiamo d'accordo, la collaborazione è fondamentale e deve essere così e in tanti altri settori bisognerebbe imparare insomma, da questa collaborazione. Perché la sicurezza è di tutti e non appartiene né alla CGIL né alla CIS né alla WIL né a nessun'altra sigla, ma a tutti i lavoratori. Insomma. Ho pensato più volte a come iniziare questo mio intervento in questi giorni perché non vorrei essere banale, ripetitivo, noioso, perché questi sono purtroppo gli aggettivi che parlando con i lavoratori quando si parla di sicurezza e di salute sul luogo di lavoro purtroppo spesso si sentono. E io partirei proprio da alcune frasi che sento quando vengo chiamato, quando vengo interpellato per valutare una situazione, quando è richiesto il mio intervento, insomma. E ricordando che parlo di impianti di Trenitalia, quindi del gruppo FS, dove insomma, c'è una buona sindacalizzazione e non siamo in ambienti dove purtroppo spesso siamo sotto ricatto del tempo determinato e quindi figuriamoci da altre parti cosa può succedere. Dico quello che sento nel mio ambiente, insomma. Cioè, ad esempio, mi viene detto, ti faccio questa segnalazione, ma mi raccomando, non dire che te l'ho detta io. Okay? Oppure si comincia una discussione e poi ti dicono, lascia stare. Oppure, io il caschetto non lo metto, tanto se mi cade in testa una cassa da 500 kg cosa mi serve? Oppure, con tutti i problemi che ci sono qui andiamo a guardare le uscite di sicurezza. Tutto sto casino per una guarnizione di amianto. Penso che una volta praticamente se lo mangiavano. Oppure, sempre sull'argomento, basta una fibra, è solo uno slogan. Questo mi è stato detto da un dirigente. Ma tu non hai di meglio da fare nel tuo reparto? Mi sono fatto male, ma non faccio infortunio perché tra un po' ci sono i passaggi di livello. Okay. Possono sembrare banalità, ma è quello che sentiamo, almeno io sento, quasi quotidianamente sul luogo di lavoro. E questo cosa mi fa capire? Ci fa capire che, come hanno già detto gli interventi precedenti, anche molto bene, il problema è culturale. Il solito mantra della cultura della sicurezza bisogna continuare a ribadirlo perché non dobbiamo mai essere stanchi di farlo. Ritengo fondamentale parlare di sicurezza, salute
sicurezza, salute e ambiente sul luogo di lavoro, parlare di 0 morti sul lavoro, di infortuni zero, progetti per la tutela della salute, del testo unico 81 che è la nostra Bibbia, ma vabbè, anche per una questione di tempistiche, anche per dare un taglio un po', forse per alleggerire, cercare di alleggerire il mio intervento, mi viene in mente quando qualche tempo fa ero a casa con la mia famiglia e i miei figli, vedendomi intento a rispondere via WhatsApp ad un collega per una questione di sicurezza e vedendo che poi mi sono messo a scrivere una mail al dirigente, all'RSPP, alla SPP e ai preposti vari, hanno cominciato a farmi una serie di domande come i bambini, insomma, con la curiosità e l'innocenza dei bambini, no? E più o meno le domande erano queste. Mi hanno chiesto: ma perché i tuoi colleghi segnalano a te le cose che non vanno? Allora sei tu il capo. Oppure mi hanno detto: ma allora il tuo ruolo, quando gli ho spiegato, mi hanno detto: ma allora il tuo ruolo è molto importante. Cosa succede se non segnali quello che ti viene detto? Dopo mi hanno detto: ma tu sai tutte le leggi che ci sono del lavoro? Oppure se il capo non rispetta le leggi, tu cosa devi fare? Devi chiamare i carabinieri. E se non lo fai, cosa succede? Oppure se tu dici le cose che non vanno al tuo capo, non è che si arrabbia e dopo ti licenzia. Allora, possono sembrare banalità, però con la loro innocenza e a volte il loro modo disarmante hanno detto delle cose che anch'io mi chiedo a volte, perché tutto questo risponde alla domanda che a volte ci si fa: ma che cos'è l'RLS? Cosa serve? Cos'è la sicurezza sul luogo di lavoro? Cioè, possiamo dare tante risposte, ognuno di noi qui penso che ne abbia la propria preferita o predefinita anche in alcuni casi. Però, insomma, soprattutto, scusate un attimo. Però, ecco, volevo arrivare al concetto questo, che siamo comunque lontani dal dire che i nostri luoghi di lavoro siano sicuri. E le testimonianze che mi hanno preceduto, insomma, parlano più di tutto quello che potrei dire io. Nessuno di noi ha la bacchetta magica per risolvere e vincere questa battaglia, questa guerra, potrei anche dire. La sicurezza sul lavoro si ottiene dalla sommatoria di tanti interventi. Prima, ovviamente, dal rispetto della legge in materia, dalla convinzione che la non sicurezza costa più della sicurezza, dalla formazione, dalla cultura e consapevolezza da parte di tutti i protagonisti. Apprezzo e considero positivo il piano strategico della sicurezza della Regione e apprezzo soprattutto che le parti sociali, politica e datoriale si siano trovate per discutere di un tema così caldo e così importante. Le misure sono condivisibili e bisogna chiaramente, come pensiamo tutti, bisogna vedere al lato pratico di riuscire a metterle in pratica, perché è lì il nocciolo e il difficile della questione. Potrebbe essere, do un mio personale suggerimento, utile trovare come degli incentivi ai buoni comportamenti, perché ci sono sia aziende che sono virtuose, sia lavoratori virtuosi in tema di salute e sicurezza. Se si trovasse il modo di incentivare queste modalità potrebbe essere utile e avvicinare questo arricchimento culturale di cui abbiamo bisogno. E chiudo dicendo quello che è diventato un po' il mio slogan in questi 5 anni di rappresentanza RLS all'interno del mio impianto. E dico, si lavora per vivere, alcuni vivono per lavorare, in nessun caso si deve morire lavorando. Grazie davvero a tutti gli RLS e a tutte coloro che sono intervenuti per averci portato uno spaccato del mondo del lavoro, delle difficoltà, delle criticità
delle situazioni che si vivono, grazie anche per lo sforzo che molti hanno fatto, non abituati davvero a parlare a una platea così numerosa. Non è facile aver superato l'emozione, averci fatto capire quanto è importante questo ruolo, quanto è importante il tema che stiamo trattando e quanto è importante che ci siano le condizioni per svolgerlo nel miglior modo possibile, questo ruolo fondamentale del rappresentante dei lavoratori della sicurezza. E ora è giunto il momento della terza parte della nostra giornata, la tavola rotonda. Io chiedo ai nostri ospiti di accomodarsi. Aniello Pisanti, direttore dell'Ispettorato Interregionale del Lavoro, Tiziana Basso, segretaria generale della CGIL del Veneto, Gianfranco Refosco, segretario generale della CISL del Veneto, Roberto Toigo, segretario generale della UIL Veneto, la dottoressa Sonia Gaiola, ispettrice tecnica dell'Ispettorato del Lavoro, e il moderatore Piero Erle, giornalista del Giornale di Vicenza. Grazie. Questo. Grazie. Sei più bravo di noi. Questo invece è quello per le domande. Aspetta. Lo passo io. Esatto. Buongiorno a tutti. Si sente? Sì, grazie. Oh, grazie, posso dire anch'io. Grazie. Grazie. Io sono sicuramente quello che se ne intende meno qui. Mi sentite? Sono rimasto molto colpito da tanti discorsi che ho sentito stamattina da voi e la prima sensazione che ho è, e volevo partire con i 3 segretari, mi perdoneranno gli ospiti dell'Ispettorato, ci arriviamo subito anche a loro. La prima sensazione che ho è questa, proprio da persona che non se ne intende. Abbiamo un piano importante, ci avete lavorato, ne avete discusso insieme, ci sono dei contenuti. Mi ha molto colpito che in quel piano, di cui si è parlato fino a stamattina, ci sono addirittura delle date, delle scadenze che dovrebbero essere seguite, però sentire il vostro discorso, i vostri discorsi, le vostre denunce, le vostre segnalazioni, poi il problema è passare dalla carta alle singole aziende, non tutte, e questo è bello, sapere anche da voi che siete testimoni diretti che ci sono delle aziende che si impegnano nel cercare di tutelare la sicurezza delle persone che ci lavorano, ma in tante aziende sì, non c'è un arrivo. E credo che questo sia uno dei temi, l'ho letto, in cui i sindacati... non sono un esperto, io scrivo su carta stampata, figuratevi cosa ne so di microfoni. È uno dei temi su cui 3 segretari e sindacati regionali hanno pestato molto, mi verrebbe da dire, no? Lo vediamo come funziona un po' il nostro sistema. Questo è un piano che la Giunta regionale ha approvato in febbraio, si è arrivati a firmarlo insieme a maggio, oggi è il 1° giugno, con molta fatica, ma ci si sta arrivando. Però ho letto nelle testimonianze, nei comunicati di commento dei sindacati, che il problema è metterlo a terra, cioè il problema è come allora, cioè c'è un'enorme distanza, c'è un mare rosso da attraversare tra il piano che è stato scritto e arrivare alle singole aziende, arrivare perfino a quello di voi che diceva quell'istante, l'istante in cui c'è il rischio e la persona che lo sta correndo è talmente informata e formata che riesce a capire: qua devo comportarmi così e così evito il pericolo. La prima domanda a tutti e 3 è questa, cioè abbiamo, 2 mesi sono andati via un po' così. Cosa vi aspettate? Che cosa volete che sia accelerato nel riuscire a cominciare a portare a terra questo piano nelle singole aziende? Partiamo da Gianfranco Refosco, CISL, grazie. Grazie.
Intanto un ringraziamento non solo per la presenza, ma per il lavoro quotidiano a tutti i nostri delegati e le nostre delegate che si occupano di sicurezza sul lavoro, nei posti di lavoro. Fa molto rumore, purtroppo fanno molto rumore le tragedie che si susseguono nell'avvicinamento anche a questa assemblea. Abbiamo avuto un altro decesso proprio in provincia di Vicenza l'altro ieri. Però invece non fa rumore il lavoro quotidiano che è molto importante, che viene fatto dentro i posti di lavoro dalle delegate, dai delegati alla sicurezza con grande fatica, perché naturalmente gli infortuni che vengono evitati non fanno notizia. Però se nel corso degli ultimi 20 anni abbiamo avuto complessivamente un calo degli infortuni denunciati e anche un calo dei decessi, e grazie proprio al lavoro fatto dalle istituzioni, certamente, ma soprattutto di chi ci mette la faccia quotidianamente con le fatiche che sono state raccontate stamattina. Quindi davvero un grande ringraziamento. E se il piano strategico, mi sento di dire, funzionerà, dipenderà da due questioni. La prima che è l'impegno diretto della Regione a rafforzare gli organici degli SPISAL e quindi a individuare l'organico ottimale e a provvedere poi alle assunzioni, anche perché abbiamo un organico soprattutto dei tecnici della prevenzione degli SPISAL che per metà degli ispettori sono over 55, quindi avremo un grande ricambio nei prossimi anni. Quindi questo è il primo punto, serve rafforzare gli istituti di sorveglianza e di prevenzione, ma il secondo aspetto che è molto importante dentro al piano, rafforzare la collaborazione fra Istituto Nazionale del Lavoro, SPISAL, altri enti preposti, proprio con i nostri RLS dentro i posti di lavoro. Noi vogliamo arrivare all'applicazione del piano in cui tutti gli RLS del Veneto abbiano il contatto diretto con gli SPISAL e con l'ispettorato, in maniera da accorciare anche la catena di comunicazioni, che è quello che permette di prevenire gli infortuni. Ecco, questo per noi sarà un metro di valutazione sulla capacità di rafforzare la collaborazione fra gli enti pubblici preposti e i nostri RLS, che molto spesso denunciano ma non vengono ascoltati nei posti di lavoro e non hanno riferimenti istituzionali per la maggior parte di loro certi a cui rivolgersi. Ecco, quindi direi questi sono due punti principali sui quali misureremo la capacità del piano di essere operativo. Da chiedere a Roberto Turico che gli passi su questa scia. Credo, io non c'ero e vi chiedo scusa, ma stamattina l'assessore regionale è intervenuta e ha detto adesso vogliamo attuare i tavoli tematici, che sono, credo, io me sono segnato, cioè per cercare di cominciare a portare a terra, diciamo, un piano generale sui temi concreti, bisogna andare sui temi concreti. Allora, il piano prevede una serie di tavoli tematici: agricoltura, amianto e cancerogeni, edilizia, ergonomia e stress, formazione, questo è nuovo, è stato segnato, macchine e impianti, promozione della salute, SIRVES, cioè sicurezza nelle scuole, un altro dei temi che avete citato voi, e la sorveglianza sanitaria. Ecco, però anche questi, se non sbaglio, chiedo a Torigo, a nome di tutti e tre ovviamente, in questo siete uniti, anche questi non sono ancora partiti, cioè voi dovete premere perché questa cosa cominci a funzionare, giusto? Allora volevo partire anch'io con un ringraziamento a chi c'è qua davanti, perché senza di loro la situazione sarebbe stata sicuramente molto peggio. E io vorrei farvi un applauso a tutti voi per quello che state facendo, quello che avete fatto. E quello che dovremo fare insieme, perché vede, uno degli elementi perché funzionano questi tavoli serve la collaborazione con i delegati all'interno delle fabbriche, perché altrimenti il problema della fabbrica, e non solo della fabbrica, del mondo del lavoro, non arriverà mai a quei tavoli. Se noi abbiamo ascoltato, come penso abbiamo ascoltato tutti, gli interventi di oggi, ci fanno capire ogni settore quali problemi diversi ci sono. Noi oggi siamo qua a Vicenza, è quasi passato un anno dalla manifestazione che avevamo fatto in piazza a Vicenza, che era il mese di luglio, e siamo tornati a Vicenza proprio per quello, per dare un senso di concretezza a quel percorso che insieme abbiamo voluto. Quel percorso che abbiamo voluto, cioè io non voglio smontare nulla del patto che abbiamo fatto, perché è una cosa che ci credo, ci abbiamo messo l'anima per farlo.
Ma noi sappiamo esattamente che le carte, le leggi non sono sufficienti se non c'è la volontà di tutti nell'applicarle e nel portare avanti i risultati. Abbiamo una legislatura completa, precisa. C'era qualcuno che ricordava che ci sono i mansionari ancora del 1970 che sono addirittura coerenti con adesso. Ma cosa è successo da allora a adesso? Come mai succedono tutte queste cose? Poi non bisogna nemmeno neanche avvilirci, perché se ci avviliamo che tutto quello che abbiamo fatto non va bene, non ci viene nemmeno la voglia di continuare su questa strada. Io credo che invece dei passi in avanti siano stati fatti. È del tutto evidente che quando vedi in 5 giorni 4 morti sul lavoro, capisci che c'è qualcosa che non funziona. Ecco quei tavoli tematici. Quei tavoli tematici sono fondamentali perché ogni singolo settore ha delle differenze incredibili, sia per cultura, sia per tipo di contratto applicato. Perché ci sono dei settori, me lo lasci dire, dove c'è un contratto nazionale che li comprende tutti, dove c'è una cultura della sicurezza che parte da molto lontano, dove ci sono le agibilità sindacali per poter lavorare all'interno e dove ci sono delle fabbriche organizzate. Ci sono dei settori molto diversi, ci sono dei settori dove la manodopera, qualcuno lo ricordava, a volte non conosce nemmeno la lingua, dove c'è un problema di piccolissime aziende, dove ci sono aziende che non sono nemmeno organizzate con chi le deve organizzare, che credo che questo sia l'elemento più importante. Dunque questi tavoli tematici sono sicuramente necessari, ma è anche altrettanto vero che, come ricordava un intervento, non è che possiamo iniziare adesso e fare i tavoli, ragionare su quello che bisogna fare per poi vedere, perché arriviamo alla fine dell'anno. Significa che questi argomenti devono andare avanti per la loro strada, ma la logica della cultura della sicurezza deve essere nel pieno delle nostre facoltà. E io voglio dire questo, ci deve essere quella forza di dare a noi la possibilità al lavoratore che nel momento in cui si veda in difficoltà possa dire mi fermo, non continuo questa mansione, non continuo questo tipo di lavoro perché mi sento in pericolo. Credo che se non arriviamo a mettere questi lavoratori e lavoratrici in questa serenità, nel dire non perdo il posto di lavoro se non mi succede, non sarò quello che non mi viene rinnovato nel momento in cui, perché la precarietà è un problema, lo sappiamo benissimo, che hai paura di dire dammi un paio di guanti nuovi perché li ho finiti, perché hai paura che il datore di lavoro ti dica me ne hai consumato un altro paio, diventa un problema. Oppure hai paura dei ritmi, del risultato, della quantità di lavoro che hai fatto, dici se non sono riuscito a ottenere quel risultato probabilmente non mi danno la possibilità di essere rinnovato. Noi dobbiamo togliere questo. Allora, se togliamo tutto questo, mettiamo quella serenità che ci può essere e nello stesso tempo andiamo avanti con i tavoli, con i temi, arriveremo al risultato. Perché solo con tavoli, leggi e legislazioni io credo che la sicurezza nel posto di lavoro sia difficile portarla davvero. Grazie. Grazie. Tiziana Basso, di nuovo vediamo questa cosa che si deve avvicinare, no? Il lavoratore, diceva Refosco addirittura, che magari ha paura di denunciare, quello che denuncia ma non trova ascolto, e questo piano che è stato scritto apposta per arrivare a dargli incontro. Come gli andiamo incontro? Allora, noi veniamo da un altro piano, veniamo da un piano sottoscritto nel 2018 e che non è stato attuato. Abbiamo avuto la pandemia, quindi sicuramente c'è stato un problema importante. Però quando noi siamo andati a chiedere alla Regione di rinnovarlo questo piano era perché alcune delle azioni non erano state portate a termine, perché il rafforzamento degli SPISAL non era stato portato a termine, perché tutta una serie di collaborazioni che noi pensiamo importanti non erano state attuate. Secondo me la cosa importante per noi oggi è quello di pretendere questa attuazione, perché là ci sono cose molto importanti che abbiamo voluto fortemente. Faccio solo un esempio rispetto alle cose che sono state dette oggi: l'efficacia della formazione. Noi parliamo di prevenzione, della necessità che i lavoratori e le lavoratrici siano formati, ma poi facciamo fatica a capire se quella formazione che è stata fatta è veramente efficace. Ed è un punto fondamentale, perché se ancora oggi si perde la vita per le questioni per cui si moriva negli anni 50, no? Caduta dall'alto, schiacciamento, asfissia,
ci si fa male veramente ancora nelle aziende manifatturiere. C'è un tema di crescita esponenziale di malattie professionali dovute alla postura, ai carichi di lavoro, alla pressione lavorativa, allo stress lavoro correlato. Allora noi dobbiamo assolutamente portare avanti questo piano quotidianamente. Lo sollecitavo, ero seduta a fianco del dottor Mongillo, ho detto ci ha già dato la giustificazione del perché non sono stati già convocati i tavoli tematici, perché diceva ci sono state nuove emergenze. È vero, però io penso che ci sia la necessità di partire con questi tavoli, perché è un'esperienza che abbiamo già fatto in passato, l'abbiamo già fatta e abbiamo visto che quando si entra nello specifico si trovano delle soluzioni, delle modalità operative che poi possono essere messe in campo dalle aziende. Qua manca un soggetto in questa nostra discussione che stiamo facendo oggi e io ringrazio veramente per la bellissima platea. Torniamo in presenza dopo tanto tempo, torniamo a parlare di salute e sicurezza con chi la pratica quotidianamente. Questo per me è veramente una giornata importante perché purtroppo la pandemia ha condizionato anche questo. Però appunto noi abbiamo la necessità di fare alcuni passi avanti e dobbiamo farli perché altrimenti veramente quel dato che è vero che è calato negli ultimi 20 anni, ma è ancora straordinariamente grande, il dato delle morti, il dato degli infortuni sul lavoro, il dato delle malattie professionali. Questo è un tema su cui dobbiamo intervenire, perché quando valutiamo la malattia professionale abbiamo già fatto il danno, la persona ha già quel danno per tutta la propria vita e i dati delle perdite di vite dovute a malattie professionali è ancora più impressionante di quelle delle morti sul lavoro. Quindi noi su questo dobbiamo veramente pungolare la Regione, ma pungolare anche il soggetto che manca oggi, che sono le imprese, perché gli investimenti in salute e sicurezza sono degli investimenti come tutti gli altri e non sono un costo, perché se ancora lo vediamo come costo perdiamo di vista veramente qual è l'obiettivo di una società civile nel 2022. Grazie. E dai, volevo coinvolgere il dottor Pisanti, direttore dell'Ispettorato al Lavoro. Una delle cose che ho capito è questo. Allora, qua mancano le imprese, diceva Tiziana Basso, noi come giornalisti spesso sentiamo il verbo dell'impresa va bene, ma mi arriva a controllare l'Ispettorato del Lavoro oggi, tra un mese mi arriva l'ULSS, tra 2 mesi mi arriva l'INAIL, qua non ci bloccano sempre, non funzionano. Credo che adesso stia cambiando questo, mi corregga lei, cioè a voi tocca l'onere non solo di andare a controllare, ma di coordinare i controlli. Ci spiega a tutte queste persone che saranno responsabili dentro le aziende che cosa può cambiare adesso allora? Sì, cosa può cambiare adesso e cosa intanto è già cambiato. Prima ringraziamenti di rito per l'invito al quale abbiamo aderito in maniera immediata perché il tema è importante, perché sulla sicurezza, nell'ambito delle tematiche della sicurezza, l'Ispettorato è entrato a pieno titolo e a pieno campo da ottobre 2021, quando lo citava prima il professor Finotto, e le innovazioni del decreto legge 146, poi convertito a dicembre 2021, ci hanno investito delle competenze in materia di sicurezza a 360 gradi in tutti i settori produttivi. Prima invece avevamo una limitazione soltanto all'edilizia per quanto riguarda salute e sicurezza sul lavoro. Ecco, già prima, quindi un prima e un post. Prima, dal 2017, con l'istituzione dell'Ispettorato Nazionale del Lavoro, è sorto l'obbligo di coordinarsi con gli ispettori di provenienza INPS ed INAIL, che sono ispettori anch'essi targati Ispettorato Nazionale del Lavoro, ma di estrazione di provenienza contributiva da una parte e assicurativa dall'altra. Quindi il coordinamento per quanto riguarda questi enti già avviene già da tempo, ne abbiamo delle
commissioni che si riuniscono mensilmente e che appunto evitano quelle famose duplicazioni a cui lei faceva riferimento prima. Si va una volta sola in azienda, si va cercando di guardare tutto quando è necessario guardare tutto e si evita di tornarci se ci si è già stati recentemente. Oggi con il decreto 146 il coordinamento con le regioni, con le ASL quindi diventa invece qualcosa che dobbiamo organizzare. Lo abbiamo già fatto sia a livello nazionale, lo stiamo facendo a livello regionale perché gli articoli 5 e 7 del decreto 81-2008, così come sono stati riformulati dal decreto legge di cui stiamo parlando, ci obbligano a sederci al tavolo con le regioni e in ciascuna regione e qui a proprio rappresentare il ruolo dell'ispettorato interregionale che dirigo, che ha competenza su 4 regioni del nord-est, andiamo appunto a sederci a questi tavoli virtuali o reali che siano con le regioni per appunto proprio svolgere quel compito a cui faceva riferimento lei, capire dove andare, capire con quali competenze andare e capire quali aspetti in quelle aziende noi andiamo a controllare, perché non dimentichiamo che ad oggi l'ispettorato è sempre stato più forte anche numericamente dal punto di vista delle ispezioni cosiddette ordinarie, quelle dove si va a verificare la regolarità del rapporto di lavoro, che però sono ispezioni dove non viene trascurato l'aspetto sicurezza, perché la dicotomia lavoratore in nero, lavoratore insicuro è sempre attualissima. È sempre attualissima. Da domani, e per domani non prevedo tempi lunghi, ma parlo di questo anno 2022, noi dovendoci occupare di tutti gli aspetti in materia di sicurezza in tutti i settori produttivi, andremo anche a ingrandire le nostre forze ispettive, oggi composte da ispettori tecnici. Abbiamo qui l'ingegnere Gaiola che ne è un rappresentante, in maniera troppo esigua per poterci occupare di tutti gli aspetti della sicurezza in tutte le aziende. Lo faremo con dei nuovi concorsi che sono stati già banditi e ci aspettiamo un incremento della forza ispettiva consistente in tutto il territorio nazionale e ci potremo sedere a quei tavoli a cui facciamo riferimento e potremo seguire quel piano strategico di cui stiamo parlando oggi da protagonisti, non solo in maniera, diciamo così, programmatoria per fare ispezioni a seconda delle nostre attuali competenze, noi in materia di regolarità dei rapporti di lavoro e la Regione con le ASL in materia di sicurezza, ma potremo anche noi in materia di sicurezza dire la nostra a livello di controlli e a livello ispettivo. Quindi. Grazie. Coinvolgiamo anche Sonia Gaiola allora. Grazie. Se posso aggiungere sul tema della... non è solo le aziende che si lamentano, che hanno una duplicazione di controlli, ma il tema del coordinamento diverrà cruciale. Diverrà cruciale, mi piace parlare per esempi pratici che possono insomma essere molto più capibili. Recentissimamente ho avuto l'occasione di ispezionare un'azienda edile non del Veneto, lavorava qui, insomma io sono in servizio nella LTL di Padova, che lavorava quindi nella provincia di Padova, un'azienda edile nata l'anno scorso con, udite udite, 100 dipendenti. Perché vi dico questo? Perché quell'azienda lì, colgo l'occasione per ringraziare anche i sindacati, dove entrano i sindacati con difficoltà sono una sentinella anche di legalità, perché possono portare anche all'attenzione dell'ente competente insomma delle situazioni. In questo caso questa azienda, che ha neanche un anno di età, 100 dipendenti ricordo in edilizia, aveva gli attestati tutti falsi, nel senso che a richiesta sono stati esibiti, ovviamente falsi, ma insomma il pezzo di carta c'era. Ovviamente andando solo, non addentrandoci neanche sull'aspetto di sicurezza, qua abbiamo un'azienda che già dalle carte, io sospetto che tra 6 mesi chiuderà, sta già avendo buchi contributivi elevatissimi e abbiamo scoperto che una parte di questi lavoratori 3 anni fa erano assunti in un'altra azienda, sempre di circa 100 dipendenti, un'azienda che anche questa ha avuto una vita di 1 anno e mezzo. Ora
capiamo che la sicurezza tecnica è importante, però quando la caliamo su realtà, e su questo l'ispettorato del lavoro, anche con gli ispettori ordinari, lo dico da tecnico, è importantissimo, che rileva aziende che sono scatole di cartone con un datore di lavoro che non esiste perché di fatto è un prestanome. Ricordiamo che i lavoratori non hanno nessun interlocutore, molto spesso non vengono intercettati, quindi per questo dico che certe volte la cooperazione tra i vari enti di controllo è fondamentale, perché guardare o limitarsi a guardare l'aspetto della sicurezza in casi del genere non è neanche sufficiente a garantire la sicurezza, perché quell'azienda evaporerà nel giro di poco e riaprirà con la stessa modalità operativa nel giro di breve. Quindi appunto questa purtroppo io vedo e spero che nel futuro sarà sempre più perseguita dall'ente, cioè il mettere assieme le competenze di diversi enti sarà il salto di qualità che io mi aspetto, che insomma, per dare risposte all'utenza che certe volte giustamente pone problemi molto molto rilevanti. Grazie. Le chiederei un'altra cosa, se posso. Questa cosa delle segnalazioni, no, mi perdoni, io non me ne intendo. Siete pochi, questo lo si sa, abbiamo decine di migliaia di imprese nel solo Vicentino, per cui il controllo non si può farlo su tutte. Ma com'è che avviene la scelta? Cioè, com'è che voi decidete, in questo caso avete scelto, è da loro che vi arriva la segnalazione, allora siete in grado, avete il potere di dire: guarda, dovevo andare a controllare l'azienda di Erle, ma lascio stare perché mi è arrivata la segnalazione dell'azienda Rossi, partiamo, andiamo lì. Come funziona il vostro lavoro? Allora, solitamente le segnalazioni vengono filtrate perché arriva di tutto, insomma, anzi raramente arriva un RLS che scrive, ma molto più frequentemente è il vicino di casa che segnala il cantiere perché ha litigato, insomma, quindi vanno filtrate. Ovviamente purtroppo le forze in campo, e mi rendo conto, sono pochissime. Le situazioni peggiori, io faccio edilizia, nel senso, perché fino a novembre, come avete potuto vedere, esatto, avevamo competenza insomma sull'edilizia e poche altre situazioni. Le situazioni peggiori sono quelle in cui purtroppo non c'è l'RLS, non c'è un sindacato presente, perché lì, dico, cioè attestati falsi, non parliamo neanche più di efficacia della formazione, che molto spesso non è efficace, ma proprio attestati completamente falsi li trovo una volta su 7 l'anno scorso, quindi non sempre riesco ad approfondire, perché anche il sistema della formazione andrebbe rivisto, perché tutti possono fare formazione, ma per l'ente di controllo è una difficoltà, cioè io mi ritrovo attestati rilasciati a Roma, a Viterbo, a Torino, eccetera, e per provare una falsità, oltre a magari al lavoratore che neanche parla italiano, quindi mi sa dire per bene che cosa ha fatto, devo contattare l'ente che in teoria ha rilasciato questi attestati. Immaginate che cosa vuol dire scrivere e quant'altro. Quindi sì, anche questo è un tema. Però le dico, le situazioni peggiori certe volte o vengono segnalate dai sindacati e vengono solitamente riscontrate anche abbastanza facilmente, oppure le troviamo anche a caso, perché purtroppo entrando abbiamo proprio pezzettini di territorio che sono al di là del bene, come dico io, al di là del bene e del male. Ecco. Ho capito, grazie. Al direttore. Sì, le segnalazioni che noi auspichiamo poi avvengano in maniera sempre più importante sono il nostro primo canale di alimentazione. Le richieste di intervento dei singoli lavoratori sono anche queste importanti, queste però purtroppo arrivano quando il lavoratore già non è più in forza, proprio per quel timore reverenziale che ha il lavoratore di richiedere il nostro intervento mentre ancora in forza a quell'azienda. Lo fa in genere dopo, lo fa per rivendicare delle differenze retributive ed è tardi per intervenire a livello ispettivo. Lì interveniamo con altri strumenti che la legge ci attribuisce. È importante anche l'esame delle banche dati. Pensando all'edilizia, una delle
innovazioni, sempre perché il professor Finotto prima è stato bravissimo ad accennare in maniera così sintetica a tutte le innovazioni del decreto legge 146, è stata l'istituzione di una banca dati nazionale delle notifiche preliminari dei cantieri edili. Oggi considerate che le regioni hanno, parliamo del settore edile, hanno ciascuna delle banche dati, quando ce l'hanno, perché non tutte ce l'hanno, che noi siamo costretti a consultare, quindi regione per regione. La novità normativa è quella di invece istituire una banca dati nazionale gestita dall'Ispettorato Nazionale del Lavoro, con tutte le difficoltà che ne conseguiranno poi per interfacciarci noi con sistemi che in alcune regioni sono già utilizzati e che in altri invece non esistono, quindi sarà anche complesso arrivare a realizzare a livello proprio informatico questo tipo di strumento, però questo aiuterebbe per quel settore, ripeto, ad avere un quadro più chiaro di quello che avviene, settore che, lo ribadisco sempre, a causa della questione relativa agli incentivi fiscali in atto, ai bonus edilizia, l'esempio che faceva l'ingegnere Gaiola è emblematico da questo punto di vista, ha conosciuto un boom, uno sviluppo in questi anni, purtroppo anche in tema di infortuni e quindi di mancato rispetto delle regole sulla sicurezza. Poi l'INPS e l'INAIL sono dotati di banche dati ulteriori, il che ci consente di, proprio in quelle commissioni a cui facevo riferimento prima, di effettuare dei controlli mirati e non sottovalutiamo, non trascuriamo poi campagne speciali che in maniera tematica su settori specifici ci obbligano a intervenire ora in un settore, ora nell'altro, proprio perché a livello nazionale, spesso anche provenendo da direttive di tipo europeo, questo tipo di indicazioni, penso all'ultima campagna sui disturbi muscoloscheletrici che è in atto a livello proprio, per ricollegarmi alla sicurezza, europeo, nel quale appunto l'attenzione è dovuta appunto a tutte quelle attività dove si tengono e che comportano sforzi quindi per i lavoratori, quindi c'è anche in corso questa tipologia di interventi a prescindere poi dal settore produttivo interessato. Ecco. Grazie. Torniamo a coinvolgere i sindacati. Tiziana Basso. Allora, abbiamo fatto un focus sui controlli e su come agiscono. Abbiamo capito che in questi tavoli tematici, scoraggiatemi se dico delle cavolate, ma per la prima volta comunque vi sedete fianco a fianco tra chi deve fare i controlli e chi può farli. C'è però un altro tema che voi avete posto in maniera forte, uno dei tavoli tematici nuovo è quello della formazione. Allora, io che faccio giornalista ogni tanto, quando scrivo, la prima cosa che andiamo a vedere sono le cifre. Allora, questo piano su cui voi avete lavorato e spinto alla Regione dice io porto in dote 7,5 milioni di euro, che è una cifra, per me almeno non sono briciole, però la formazione va fatta in maniera capillare, è stato detto qua chiaramente dai rappresentanti che il problema è arrivare ai lavoratori. Ecco, come vedete, cosa chiedete voi di come vengano spesi questi soldi per arrivare a fare una formazione vera che arrivi ai colleghi rappresentati da quelli che sono qui presenti oggi? Allora, partendo dalle risorse, il primo tema è che queste sono risorse delle sanzioni. Servono risorse strutturali. Bene che vengano utilizzate, lo dice una legge nazionale, però servono risorse strutturali perché speriamo che le aziende diventino sempre più virtuose e quindi che non serva la sanzione. Purtroppo serve e serve molto come deterrente, però questo è un tema che dobbiamo affrontare. Quelle risorse sono già declinate appunto in alcuni capitoli. Il primo è quello del rafforzamento degli SPISAL. Questo è il tema fondamentale che rincorriamo e che purtroppo negli anni, seppur sono stati fatti dei concorsi, non vede un incremento, perché poi il tema è sempre quello, mancano alcune figure professionali, a partire dai medici del lavoro, per mancata programmazione, quindi questo è un tema molto molto forte, ma noi chiediamo che là si intervenga. Sul tema della formazione c'era un percorso già nel progetto antecedente che non è andato ad essere attuato, quindi c'erano addirittura risorse residue da quel piano e quella formazione deve coinvolgere la parte di chi fa le ispezioni, quindi soprattutto gli SPISAL, era una formazione molto corposa. Tutti gli attori
della salute e sicurezza, quindi noi con i nostri RLS, ma anche gli RSPP e anche i datori di lavoro, insomma, poi le novità, noi già lo dicevamo allora, la norma finalmente lo dice, ma da quella formazione capillare diffusa ci aspettiamo un cambio, perché poi, allora, è vero, no, che la formazione rischia di essere generica e non guardare poi alle specificità, e questo è un tema fondamentale, perché non posso cioè, il rischio è diverso se io faccio un lavoro piuttosto che un altro e devo coglierlo il rischio che corro in maniera piena e devo sapere quale comportamento devo attuare. Allora, su questo pezzo della formazione, che è un pezzo importantissimo, noi abbiamo chiesto che parta il tema della cultura dalle scuole, addirittura dalle scuole elementari, e ci sono stati fatti anche degli esperimenti e delle prove, perché è importante, tu devi coltivare questa cultura, perché in questi giorni ci sono stati degli infortuni mortali che hanno riguardato anche i datori di lavoro. Succede spesso in agricoltura, succede spesso nelle microaziende. Ma allora, se il tema della sicurezza non è sentito neanche per sé, per il datore di lavoro, quanta strada c'è da fare perché questo diventi un tema che riguarda tutte le persone che lavorano in quell'azienda? E quindi il percorso è proprio un percorso sicuramente lungo, ma che deve cambiare l'ottica, cioè il tema, noi abbiamo visto appunto la ripresa dopo la pandemia e un aumento fortissimo degli infortuni. Allora ci siamo detti, cambierà, no? Dopo la pandemia, l'attenzione di più alla persona, alla sua salute, quello che abbiamo vissuto tutti e forse stiamo ancora vivendo è una precarietà rispetto alla salute, no? Con la pandemia. Però non abbiamo capito niente, la dico così, perché se come si ricomincia, il tema è produrre e non guardiamo a migliorare la salute. Lo si diceva, noi abbiamo fatto l'esperienza dei comitati, non dappertutto sono andati bene, ma in molte aziende sono state un'esperienza importante, perché i comitati che sono nati dal Covid hanno messo insieme tutte le figure e ragionato di settimana in settimana delle azioni da fare per evitare il contagio. Allora forse serve continuare quell'esperienza di confronto continuo, non quando c'è il DVR o arriva il medico competente, di confronto continuo per migliorare la salute e sicurezza. Allora si individuano anche le parti di formazione che servono. Cosa serve per migliorare la condizione? Cosa serve per far passare dei messaggi ai lavoratori in maniera più puntuale? Allora quelle risorse possono fare molte. Noi abbiamo delle esperienze già molto positive in alcuni territori con gli SPISAL che fanno formazione. Credo che il coinvolgimento dell'Ispettorato del Lavoro in questi percorsi e di tutti gli organismi rispettivi, perché ci danno dei punti di vista che sono molto importanti, e quindi non basta dire formazione, perché bisogna veramente cambiare la visione, perché quella diventi uno strumento utile, efficace, ma non basta solo dire facciamo formazione. Grazie. A Roberto Torigo è lo stesso tema, però volevo porre il tema su un versante. È stata citata la scuola, prima sono intervenuti dei rappresentanti di categorie di aziende che lavorano per il pubblico, perché qui abbiamo spesso parlato di agricoltura, di edilizia, però questo Stato nostro, no, è anche molto pubblico. Ecco, in genere il settore pubblico in generale dovrebbe fare un po' da traino, da scuola, da primo che si impegna. A livello di dialogo tra sindacati e datori di lavoro pubblico, si riesce a far scuola sulla sicurezza? Cioè è un settore in cui riuscite ad avere un dialogo migliore rispetto, che ne so, a un singolo piccolo imprenditore, o anche lì c'è da battere forte? Questa è una bellissima domanda, nel senso che il comparto pubblico, come abbiamo visto, non siamo in grado, bisogna fare una fatica enorme per rinnovare i contratti di lavoro. Dunque noi abbiamo un datore di lavoro, che è lo Stato, perché il pubblico è lo Stato,
che è silenzioso nel trattare bene i propri dipendenti, e poi a questi gli si chiede, tra virgolette, di dare di più, perché il loro modo di lavorare è l'efficienza e la vita migliore delle persone normali come noi che usano quei servizi. C'è stato un momento di attenzione incredibile nel momento in cui parlavamo della sanità, parlavamo della scuola, parlavamo degli insegnanti e chi lavorava negli uffici pubblici, perché sotto pandemia, avete visto i dati di oggi, ci sono stati moltissimi casi di morti sul lavoro dovuti per esempio al sistema sanitario. Erano i nostri eroi, quelli che lavoravano nel RSA, eccetera. Da quel momento in poi, dimenticati completamente. Con i dati di oggi che abbiamo visto ci hanno fatto vedere che in quel settore il numero dei morti ad oggi è 0. Dunque da quel momento in poi l'attenzione naturalmente cala. Ma per dare una risposta molto diretta, ci sono due argomenti. L'interlocutore. Quando tu vai in un ufficio pubblico non hai un interlocutore che hai il responsabile che decide. Non c'è quel responsabile, c'è il ministero, c'è il compartimento che poi ti può portare il risultato. Con un'azienda, tra virgolette, pure vedendo tutte le difficoltà che abbiamo, nel momento in cui intervieni hai un interlocutore, presumi di avere un interlocutore. Nei servizi pubblici, qua ci sono molte persone che ci lavorano, se noi andiamo a vedere che scrivanie hanno, come sono messi, come sono gli edifici pubblici. Andiamo a vedere, parliamo di sicurezza, andiamo a vedere l'edilizia scolastica e ci fa mettere le mani sui capelli. Come facciamo a far cultura alle persone sulla sicurezza che già nell'andare a scuola sono in una situazione che non va bene? E dunque questa è una cosa, dalle cose più semplici alla scuola sporca con i graffiti eccetera, diventa normalità per chi ci va a scuola, dice questa è la vita normale alla quale io mi devo adeguare. Dunque le scuole, gli ospedali, ci rendiamo conto, noi nel Veneto, guardate ve lo dico proprio, me ne assumo la responsabilità, se noi andiamo dentro l'edilizia nostra per quello che riguarda gli ospedali tiriamo anche qualche sospiro di sollievo perché la situazione è buona, ma se noi guardiamo il paese di come è messo il discorso del servizio sanitario ti fa pietà. Gli uffici normali, quelli che noi vediamo, la sicurezza nel posto di lavoro, nelle aggressioni che subiscono i vigili, subiscono tutte queste persone, ci fa capire che c'è tanto da fare e non vorrei dimenticare qualche altro settore che loro stesso rappresentano, ovviamente, loro si trovano, loro sono quelli che potrebbero darci la risposta. Dentro l'INAIL tutto funziona? E tutto funziona? No, e cerchiamo di farlo funzionare al massimo. Non hai quell'interlocutore che serve. Alla domanda che lei ha fatto, avete delle risposte? È meglio? Assolutamente no. E io credo che quando un paese ha problema di sicurezza, ha un problema di cultura, quando si dice che il pesce puzza dalla testa è proprio così. Il sindacato dove c'è riesce a portare un valore aggiunto. Dunque dove ci siamo cerchiamo di fare il massimo, dove non ci siamo facciamo fatica. Gli imprenditori dovrebbero avere il coraggio di sanzionare le proprie aziende nel momento, le associazioni dovrebbero cacciarle quelle aziende che non rispondono alle regole e invece in qualche maniera cercano di tutelarsi. Il servizio pubblico è uguale, anche lì dovresti avere quell'interlocutore che ti fa vedere che è il massimo. Noi abbiamo un servizio pubblico che ha osannato le persone nel momento della pandemia e le ha dimenticate con non rinnovargli il contratto 2 giorni dopo. Ecco, questa è la risposta più importante alla domanda che volevo dare. Non ci siamo. Grazie. Stesso tema a Gianfranco Refosco in questo altro senso. Ha appena fatto un accenno Toigo. Abbiamo detto del pubblico, abbiamo detto della scuola, abbiamo detto che non ci sono le imprese qui, cioè le associazioni di categoria, però questo piano l'avete sottoscritto insieme, c'è un dialogo. Ecco, che cosa vi aspettate che questa carta, queste carte, questi tavoli che state istituendo possano portare nel dialogo con chi dovrebbe a sua volta, diciamo, educare il singolo imprenditore? Prima veniva citato un imprenditore che ha detto ma queste sono dicerie, non c'entra niente, cioè c'è un problema anche di cultura dell'imprenditore. Cosa vi aspettate di riuscire a fare su questo? Ma io inizierei dicendo che uno dei valori aggiunti di questo piano strategico è che è stato sottoscritto dalla Regione, da tutti gli enti preposti, gli enti pubblici preposti, da CGIL e CISL UIL, ma da tutte le associazioni datoriali del Veneto che si sono assunte delle responsabilità. Allora, io partirei su questo aspetto
dal fatto che alcune buone pratiche già ci sono. Penso per esempio al sistema dell'artigianato, dove c'è un comitato bilaterale per la sicurezza costruito qualche decennio fa ancora e che permette di avere un presidio anche sindacale in un settore ad alto livello di frammentazione. Questo ci ha permesso e ci permette quotidianamente con i nostri RLST che sono finanziati da questo sistema di fare le visite nelle imprese, di incontrare i lavoratori, di incontrare anche gli imprenditori che molto spesso hanno anche bisogno di una controparte anche nella discussione, per esempio del DVR, delle modifiche, e quindi paradossalmente le imprese più piccole che è difficile sindacalizzare hanno un presidio, il COBIS del Veneto è visto come modello a livello nazionale ed è un presidio che ci ha permesso, mi aggancio al tema della formazione, di costruire un sistema che è quello della formazione partecipata. Come si fa a verificare se la formazione è fatta seriamente e con i criteri giusti? Il criterio che abbiamo individuato nel sistema dell'artigianato con il COBIS è che partecipa anche il sindacato a fare la formazione, incontra i lavoratori, fa dei moduli formativi e permette di avere un feedback sul fatto che la formazione sia effettivamente fatta. Ecco, quindi ci sono delle buone pratiche, come anche in tante imprese industriali o del terziario ci sono delle buone prassi che sono messe in campo quotidianamente. Abbiamo imprese che sono sensibili su questo tema, che non vedono la formazione dei lavoratori solo come un adempimento normativo, ma che invece fanno la cosa che è giusto fare, cioè ripetere la formazione periodicamente, perché non mi basta dire a un lavoratore gli ho fatto le 12 ore o le 16 ore e siamo a posto. No, la formazione sulla sicurezza, siccome la formazione deve andare a incidere sui comportamenti, è una formazione che va reiterata, ripetuta in maniera continua. Ci sono le buone pratiche, purtroppo abbiamo tante cattive pratiche. Allora, la partecipazione delle associazioni datoriali alla stipula del protocollo non è solo per noi un atto formale, per noi diventa un'assunzione di responsabilità che ci porta poi ai tavoli di confronto a pretendere l'applicazione di queste pratiche anche dentro alle imprese, sapendo che ci sono anche in Veneto, che è una regione con una forte presenza sindacale, ci sono tante imprese che non sono sindacalizzate, dove non sappiamo quello che succede o ce lo vengono a dire magari i lavoratori con paura, chiedendoci però di non intervenire. Quindi c'è tanto da fare, il tema della formazione, lo riprendo, è fondamentale e se posso permettermi farei un piccolo accenno su una questione che chiedevi anche tu prima, no? Le risorse per la formazione. Allora, se noi vogliamo pensare, come è stato dopo il decreto 81, di fare, lì c'è stato un grande patto Stato-Regioni, è stata fortemente finanziata la formazione, è il momento, dopo 15 anni quasi, di rifare una grande campagna capillare di formazione. Allora, però qui dobbiamo fare un ragionamento, perché per fare la formazione, per farla seriamente, dobbiamo avere due condizioni. Primo, la partecipazione attiva dei delegati sindacali alla formazione, non solo come fruitori della formazione, ma anche come osservatori, tutor dei colleghi. Secondo, dobbiamo avere i finanziamenti. Però per i finanziamenti apriamo una discussione seria, perché non è un problema i finanziamenti. Noi abbiamo ogni anno l'INAIL, che oggi purtroppo non è potuta essere presente la direttrice. L'INAIL ogni anno fa un avanzo di bilancio di circa 1,5 miliardi, che va a finire a ripianare i conti dello Stato. Ma quelli sono soldi dei lavoratori e delle imprese e dovremmo fare una grande azione per fare in modo che gli utili di bilancio dell'INAIL ritornino al sistema della prevenzione e della sicurezza sul lavoro, perché sono soldi spesi apposta per quel motivo lì. Ecco, qui c'è da fare una grande campagna che naturalmente va fatta a livello nazionale, perché è un tema nazionale il bilancio dell'INAIL, però la questione vera è che non ci sono alibi per mettere in campo le azioni per la sicurezza. Le risorse ci sono, ma è giusto che vengano destinate a quello per cui servono e non a coprire i buchi del bilancio dello Stato. Facciamo l'ultimo giro, ti coinvolgo ancora Gianfranco Del Fosco al volo
su un altro tema che mi sembra avete posto voi, vi chiedo scusa, forse vi sto portando in un territorio un po' melmoso, ma è quello dei precari e dei giovani, ovviamente per primi. Cioè, ovviamente anch'io lavoro in un'azienda, quando siamo dentro un'azienda ben regolari, alcune cose con 1000 difetti ci sono. Però è vero che il lavoro è tanto precario, ci sono persone che fanno dei contratti, dopo cambiano azienda, ripartono. C'è un tema che voi come sindacati potete, come dire, con la vostra forza e anche con la vostra volontà di volontariato che avete spesso, per porre un obbligo di formazione anche per chi passa da un contratto a un altro, cioè si riesce a cominciare a dire, deve comunque, anche se arriva lì all'improvviso, viene sbattuto a fare l'ultimo dei lavori, il più difficile, e tra un mese viene mandato via, un po' di cose deve saperle. Ma noi abbiamo avuto negli ultimi mesi anche degli episodi tragici che hanno coinvolto ragazzi, studenti in alternanza scuola-lavoro o in meccanismi di formazione duale. Abbiamo tanti infortuni mortali, ma anche infortuni gravi, non dimentichiamoci che non ci sono solo i mortali che poi pesano per tutta la vita sulle persone, ci sono anche gli infortuni gravi, che riguardano lavoratori assunti da poco o con contratti flessibili, o lavoratori in appalto, o lavoratori somministrati. Allora quando si parla di formazione, di una campagna di formazione e di sensibilizzazione, tanto più in una fase come questa, dove c'è un risveglio del mercato del lavoro e quindi tante nuove assunzioni, serve avere un sistema che intercetti le persone possibilmente prima dell'ingresso nel mercato del lavoro o comunque nelle fasi di transizione. Dobbiamo ripensare il meccanismo dell'accompagnamento, dell'informazione, della formazione delle persone, perché in un'epoca dove la parola chiave è transizione, che è transizione lavorativa, transizione professionale, non possiamo pensare di utilizzare gli stessi schemi che erano stati messi in campo tanti anni fa, dove le carriere lavorative erano carriere continue, stabili, durevoli nel tempo, e quindi serve davvero costruire un meccanismo nuovo. I meccanismi, adesso io citavo quello della bilateralità artigiana prima, che intercetta 60.000 imprese artigiane e 150.000 circa, poco meno, lavoratori e lavoratrici di un sistema polverizzato, il meccanismo della bilateralità dovrebbe diventare un sistema che coinvolge anche i sistemi di imprese di tipo diverso, proprio in un meccanismo di maggior flessibilità. Altrimenti rischiamo che le persone vengano inserite nei cicli produttivi, anche magari in mansioni pericolose. Pensiamo alla crescita forte, no, di infortuni nell'edilizia che c'è stata in questi ultimi 2 anni, ma è dovuta in parte, qui sarebbe interessante vedere l'analisi, proprio questa nuova ripartenza dell'edilizia con tante nuove assunzioni e persone che sono state messe in cantiere senza l'adeguata preparazione. Ecco, quindi anche qui ripensare il sistema della formazione, le risorse ci sono, lo dicevo prima, va fatto anche con modelli organizzativi differenti che partano dai luoghi di formazione scolastica, di formazione professionale e che siano propedeutici e anticipatori rispetto all'ingresso nel mondo del lavoro. È una questione complessa, però la rinnovata attenzione che c'è deve permetterci anche di guardare in questa direzione. Il fatto che uno dei nuovi tavoli costruiti nel piano sia proprio legato alla formazione è perché noi vogliamo da una parte verificare l'efficacia della formazione che viene fatta o che viene dichiarata e certificata, ma dall'altra perché il modello va anche fortemente, radicalmente ripensato. Grazie. Toigo, stavo pensando, proprio finché ponevo la domanda e tornando al discorso di prima, anche qui il pubblico, in fondo il pubblico, pensiamo alla scuola ma anche alla sanità, ricorre tantissimo al lavoro precario, no? Cioè contratti a termine. Anche qui forse ci potrebbe fare un'azione perché queste persone che arrivano, spariscono, si muovono, siano educate prima di tutto loro per far scuola anche all'azienda privata, siano educate alla sicurezza, obbligando l'ente di turno, il ministero di turno ad agire. Beh, non posso altro che dire sì, ma bisogna fare un ragionamento secondo me cosa sta capitando cerco di essere veloce.
c'è una polverizzazione di questi posti di lavoro, c'è una mobilitazione tra un posto di lavoro e l'altro che sta andando anche oltre la nostra storia. Se noi vediamo i dati dell'ultimo mese e mezzo sulla quantità di dimissioni che ci sono state in Veneto, che non significa che le persone si sono dimesse per non far più nulla, si sono dimesse per prendere un altro posto di lavoro, ti fa capire che sei in una fase di mobilitazione continua. Per quello che riguarda la sanità, le voglio dire questo, sicuramente c'è tanto da fare, ma non vedo grande il problema delle persone direttamente assunte dallo Stato, chiamiamolo così, perché lì c'è una cultura un attimino diversa. È la difficoltà che abbiamo con tutte queste cooperative che ci sono all'interno di questi settori, che sono lì per avere dei costi più bassi. Avere dei costi più bassi significa anche avere dei orari di lavoro magari troppo flessibili, che non sono monitorati, una formazione di base che non si sa. E noi siamo preoccupati di questo, perché a volte queste agenzie non le intercetti nemmeno, perché magari il sogno delle persone che lavorano in queste agenzie, che lavorano all'interno, è quello di poi un domani essere assunte col sistema pubblico, che le paga anche di più e che gli dà delle garanzie diverse. Voglio dirle questo, nel momento in cui uno ha il problema del tunnel carpale e lavora ad alzare gli anziani, se uno fa parte di un sistema che lo tutela, si prende i 3 giorni, sta a casa, cerca di curarsi la mano. Nel momento in cui uno è in una cooperativa che vuole dimostrare di essere capace, di essere bravo per non perdere il posto di lavoro e così via, quello lì arriverà a rovinarsi la mano quando parliamo di cose semplici. Quando invece andiamo a vedere di cose un attimino più complicate, dove si rischia proprio la vita, è del tutto evidente che queste cooperative, e le richiamo così, ma non solo cooperative, ma delle società apposite, hanno anche degli strumenti non adeguati nella sicurezza della persona, come potevano essere le mascherine all'epoca. Io avevo in famiglia uno di questi problemi, dunque lo conoscevo bene, che nel momento in cui non c'erano le mascherine si cucivano le mascherine a casa perché doveva andare nel posto del lavoro. Quando magari il pubblico era riuscito a avere le mascherine, questi continuavano a cucirsi e a lavarsi le mascherine a casa. Dunque significa che pubblico, per quello che riguarda la sanità specialmente, per quello che riguarda il resto ovviamente no, ma per quello che riguarda la sanità è tutto quello che è al di fuori del sistema che ti fa preoccupare. Ok. Tiziana Basso, lei aveva fatto cenno prima già un paio di volte alle malattie professionali. Ecco, io confesso che questo so pochissimo, ma quando una persona inizia a lavorare in un settore, l'edilizia, l'agricoltura, ecco, c'è qualcuno che lo informa attento a certi sintomi perché sono il segnale che potresti cominciare a sviluppare una malattia, o al momento siamo, diciamo, un po' al buio? Io parto però dalla domanda che lei ha fatto inizialmente, sì. Cioè noi dobbiamo guardare i dati della nostra regione. Le assunzioni fatte negli ultimi mesi sono per la gran parte precari. Allora, quando noi parliamo di formazione, della formazione di base, della formazione specialistica, perché se io vado a lavorare in un settore chimico oppure in uno che è a rischio biologico, devo avere una formazione specifica. Se io ho contratti di durata media bassa, questa formazione che ho l'obbligo di fare, c'è un obbligo di legge, non è che l'azienda sceglie, la faccio, non facciamo neanche in tempo a verificare che sia stata fatta. Quella persona non c'è più, quella persona non è più presente in quel posto di lavoro e va da un'altra parte, quindi questo è un tema forte. Non è accettabile, io la dico così, che questi dati di ripresa siano strutturati in maniera così frammentaria, così precaria. Per noi non è accettabile, perché la precarietà produce anche ricattabilità e quindi io sono disposto a fare anche delle cose che magari so che non vanno bene, però spero che mi venga allungato il contratto, spero di essere stabilizzato. E quindi questo rende... Poi c'è un altro tema. Nella nostra regione noi abbiamo un dato di part-time involontario che riguarda soprattutto le donne, che ancora una volta le mette in condizioni di fragilità rispetto al mondo del lavoro. Se io voglio fare l'orario pieno, ma sono inquadrato a 4 ore, sono disponibile a fare turni, a non rispettare i riposi dovuti per legge, quindi ad entrare in un maggior rischio. Però vado a quello che mi diceva lei. Le malattie professionali. Allora, le malattie professionali noi abbiamo tutto
diciamo, l'INAIL ha fatto tutta una tabellazione, quindi ci sono tutta una serie di lavori che hanno già un riconoscimento di rischio, per cui dovrebbero essere fatte tutte delle attività, per esempio non lavoro ripetitivo per più di un tot di tempo, perché altrimenti si crea un danno, la postura, tutta una serie di cose. Però ne stanno emergendo di nuove, questo è il problema. Ne abbiamo di vecchie, di vecchissime, l'esposizione all'amianto ancora oggi è un problema, è uno dei tavoli su cui facciamo più pressioni, ma abbiamo visto, qua siamo in provincia di Vicenza, non posso non dirlo, l'esposizione ai FAS, che è stata riconosciuta dall'INAIL. Quindi il tema dell'esposizione a delle sostanze che fanno male è uno dei temi che tra l'altro non è fisso, su cui, dove ci siamo, facciamo dei ragionamenti e miglioriamo l'organizzazione del lavoro, cioè interveniamo sul ciclo produttivo perché appunto diminuisca il tempo di esposizione, diminuisca il tempo di lavoro ripetitivo. Dove ci siamo? Perché dove non ci siamo, dove non ci sono gli RLS o gli RLST, questa cosa passa in sordina e la persona continua a fare quell'attività che gli fa male per molto tempo. L'altro tema che riguarda il tema delle malattie professionali è l'impatto, il costo sociale. Non viene mai considerato. Una persona che lavorando si produce un danno a se stesso, ce l'ha per tutta la vita, e questo è un costo sociale su cui noi dovremmo ragionare, vale per tutto, no? Perché ogni tanto appunto si vede il tema della salute e sicurezza, come dicevo prima, come un costo, e invece è un tema di grandissimo impatto economico, se vi è, oltre che sulle vite delle persone, che è il tema fondamentale, ma anche di impatto economico. Quindi bisogna proprio cambiare la visione. Il tema delle malattie professionali è un tema in forte espansione, molto spesso le persone non si muovono, anche se hanno problematiche serie, perché hanno paura rispetto alla mansione, quindi di perdere il posto di lavoro, anche questo è un altro tema, no? Di perdere il posto di lavoro, quindi anche quelle stabili. Diceva prima giustamente Roberto, se sono in un luogo protetto faccio il passo avanti, ma se sono in un luogo, un'azienda più piccola, quale mansione mi danno da fare se ho questo problema? Però questo è un tema fondamentale, noi dobbiamo bloccare da subito il problema, cambiare l'organizzazione del lavoro, ritorna al nostro ruolo, perché io qui lo sottolineo, qui abbiamo parlato degli impegni di tutti, c'è un impegno anche nostro di pungolare la regione quotidianamente perché porti a terra, come diceva lei, il piano, di pungolare le organizzazioni datoriali, ma è di esercitare il nostro ruolo nella contrattazione, perché nella contrattazione possiamo cambiare alcune cose, io ne sono fortemente convinta. Grazie. E volevo coinvolgere l'ispettorato, il dottor Pisanti e la dottoressa Gaiola su un'altra cosa. Scusate, vi porto di nuovo su un tema forse un po' strambo, ma è questo. Prima uno dei delegati a me aveva molto colpito perché diceva in realtà lo sappiamo quello che succede, soprattutto negli incidenti gravi, non sono cose nuove, le vediamo ripetersi e manca un'analisi di cosa è successo davvero. Siamo stufi di leggere sui giornali, più o meno ha detto quello che noi giornalisti scriviamo sempre, cioè è stata una tragica fatalità. La domanda che vi voglio fare io però è questa. So che voi giustamente poi andate anche a controllare che cosa davvero è successo in un incidente. Sono analisi, sono carte, di cui probabilmente i giornali molto spesso non si occupano più, a meno che non si tratti di processi particolarmente importanti, il ThyssenKrupp, eccetera, queste cose qua. C'è un modo, esiste già o si può trovare, per cui questa cultura che voi costruite, nel momento in cui fate poi l'analisi di cosa davvero è successo, riuscite a trasmetterla ai rappresentanti delle aziende tramite il sindacato, agli imprenditori, per dire guarda che in quel caso là non è stata una tragica fatalità, per questo motivo qui, questa procedura che avrebbe dovuto essere stata seguita non è stata seguita. Cioè si riesce a far cultura, come tanti hanno chiesto oggi al microfono, sfruttando purtroppo quelle che sono tragedie o comunque incidenti gravi, perché poi noi spesso pensiamo ai mortali, ma come dicevano giustamente i sindacati ce ne sono molte. Si riesce a far questo? Si fa già? Non lo so, ditemelo voi. Si fa già, si deve riuscire a farlo di più e a farlo meglio.
la parola ispettorato ci connota dal punto di vista dei controlli, delle ispezioni, ma non ci occupiamo soltanto di quello. Tra i nostri obiettivi, e mi riferisco al documento di programmazione dell'ispettorato che annualmente viene elaborato, c'è anche in quello del 2022, è previsto in questo documento questo tipo di attività di tipo informativo, attività di tipo preventivo, attività di diffusione della cultura della legalità e in termini di sicurezza e in termini di gestione e regolarità del rapporto di lavoro. Quindi sono ambiti nel quali siamo pienamente coinvolti. Prima si faceva riferimento al progetto delle scuole, siamo anche in quello perché è da lì, concordo con chi lo diceva prima, che poi nasce tutto, far capire al ragazzo, allo studente che quando sarà il suo turno dovrà lavorare in sicurezza, ecco, non è semplicissimo, ma è quello uno dei nostri obiettivi. Coinvolgiamo gli altri enti in questo tipo di attività, coinvolgiamo le associazioni datoriali, oltre che i sindacati come oggi, coinvolgiamo i professionisti che si occupano di gestire le aziende, mi riferisco sia ai consulenti del lavoro sia a quelli degli aspetti di natura tecnica, quindi che si occupano di sicurezza, ed è faticoso operare in questo modo perché al di là dei numeri di cui stiamo sempre un po' a lamentarci, no? Dell'esiguità ma sono reali, sono lamentele queste effettive, non inventate, poi diventa anche, come dire, faticoso l'aggiornamento e star dietro a tutto. La normativa in tema di sicurezza, vedete, cambia spessissimo, lo stiamo dicendo dall'inizio di questo incontro, dei cambiamenti, delle recenti novità normative. Faceva cenno molto interessante il discorso prima attorno sempre all'intervento del professor Finotto ai nuovi compiti del preposto nelle aziende, no? Ecco, quello è un messaggio importantissimo, non so in quanti l'hanno già colto, quanto quell'attività di controllo che deve svolgere il preposto, quanto quell'attività poi di controllo possa diventare e sfociare in un'attività a carattere interruttivo dell'attività nella quale il preposto ritiene si siano svolte delle irregolarità in termini di sicurezza. Ecco, non so in quanti ancora l'abbiano compreso. E quindi ecco, operare su questi temi per diffondere anche questo tipo di novità normative è, io direi, fondamentale, importantissimo per quanto ci riguarda e ci vede assolutamente protagonisti. Voglio vedere se l'ingegnere mi aiuta a aggiungere qualcosa in più su quello che ho detto. Grazie. Sì. Niente, sì, forse non è un messaggio di grande speranza. Noi come ispettorato ci occupiamo di infortuni solo nell'ambito attualmente delle ferrovie dello Stato. Insomma, fortunatamente sono pochi, ma anche lì ci sono stati infortuni gravi e mortali, insomma, nella provincia di Padova. Io su questo tema sono un pochettino demoralizzata, ecco, perché vi racconto, parto sempre da un'esperienza pratica, ma che riprende un po' i temi che hanno sollevato tutti i rappresentanti sindacali. Edilizia, catena di appalti, impresa che monta il tetto in legno perché ormai va per la maggiore, quindi ci sono ditte specializzate che fanno solo quello. È stata ispezionata a maggio da una collega tecnica di un'altra provincia, è stata sanzionata, ha sanzionato chi gli ha dato il lavoro perché sono andati su e ovviamente non c'era un parapetto che fosse uno. A luglio-agosto li trovo nella provincia di Padova, ma così per caso, vedendoli come colibrì sul tetto, mi fermo, sospendo i lavori, eccetera. Datore di lavoro che come dipendenti ha il nipote, il suocero, uno che forse non c'entrava niente, ma insomma sempre stranieri, quindi alcuni dei dipendenti appena anche arrivati in Italia che capivano l'italiano anche molto poco. Sospeso i lavori, sono ritornata, ho dovuto risospendere i lavori perché sono riusciti a sistemare una cosa e a creare un altro rischio. Ad ottobre in provincia di Trento il suocero muore cadendo da un tetto. Allora, nonostante le sanzioni, le prescrizioni, eccetera, questo dà un limite e ci dice una cosa in più. È facile per la normativa dire il datore di lavoro deve pensare a tutto,
Ma se il datore di lavoro non è, tra virgolette, adeguato, e con questo non è né una difesa, ma non è adeguato, è evidente che non può tutelare i lavoratori. Se i lavoratori hanno un alto anche turnover o si spostano da un'azienda all'altra, in edilizia abbiamo anche questo problema, perché il super bonus ha creato una domanda enorme e tutti gli piccoli imprenditori ci dicono: guarda, non troviamo dipendenti, quindi se ne trovi uno, questo viene subito mandato a lavorare, qualsiasi sia la sua formazione. Dobbiamo trovare nuove strade che rispondano a questi problemi. Cioè, è impensabile che la ditta che si presenta a montare il tetto non ha né la capacità contrattuale di imporre condizioni di sicurezza, perché domani chi gli ha affidato il lavoro ne trova un altro e dice: non ti va bene, tu vai via, perdi l'appalto e ne trovo un altro. Quindi queste situazioni in particolare sono situazioni che vanno tutelate con una particolare attenzione, ma qui lo Stato ci deve mettere, e ritorno a quello che dicono, ci deve mettere soldi, nel senso deve aiutare le piccole e medie imprese a dare formazione. Non è possibile che in edilizia qualsiasi persona assunta possa essere mandata a lavorare, anche se il giorno prima del successo lavorava come cameriere. Sono questi i temi, cioè la fluidità del lavoro sta diventando estremamente pericolosa, e sono tutti casi avvenuti negli ultimi mesi. Grazie. Ma io penso che possiamo anche considerare conclusa. Prima di tutto vi chiederei di fare un applauso ai due rappresentanti dell'Ispettorato, perché io sento la passione che hanno e la voglia di fare, pur con tanti problemi attorno che hanno, e guardate che non credo sia scontato, ed è molto bello. Forse il messaggio non era positivo, però a me pare di cogliere che da quanto è stato detto dai 3 segretari regionali a nome vostro, da quanto avete detto voi in questa mattinata, queste cose succedono soprattutto in quelle aziende dove il sindacato non c'è, dove voi non ci siete, dove voi che siete una ricchezza per tutti noi non siete impegnati. Quindi io vi ringrazio perché ho imparato tantissimo questa mattina. Di sicuro questo piano che è stato siglato da tutti insieme, e anche questo è un gran valore, è carta, ma è una carta importante che può diventare fatti, può diventare cose, immagino soprattutto grazie al vostro impegno e al vostro. Quindi grazie a tutti voi. Non so se qualcun altro voleva dare una chiusura, io vi ringrazio per questa tavola rotonda. Grazie. Un attimo, la parola a Carlo Biasin, Will, per Spaventatevi, una breve conclusione. Un saluto, e visto l'orario non voglio portarvi tanto oltre. Volevo solo però intanto ringraziare tutti i relatori, gli interlocutori, soprattutto anche di RLS che sono intervenuti, perché portando la loro esperienza diretta è chiaro che è uno scambio anche di informazioni che serve poi alle attività quotidiane di chi si occupa dentro le fabbriche di questi problemi, e su questo e per questo dobbiamo sempre ringraziare chi si occupa, chi si impegna e chi ci mette anche il proprio tempo, il proprio impegno per cercare di tutelare i propri colleghi di lavoro. Come abbiamo capito, il problema sicurezza non si risolve attraverso i miracoli, ma serve un lavoro continuo, costante, quotidiano di tutte le parti coinvolte, ognuno per le proprie responsabilità. Purtroppo il tema sicurezza, e lo abbiamo capito bene anche oggi, non viaggia con la stessa velocità in tutti i luoghi di lavoro, e questo è un tema fondamentale, perché noi abbiamo, e qui sollevo un problema che noi in passato abbiamo spesso sollevato, che è quello di una miriade di RLS che non vengono eletti, che noi non conosciamo, che non riusciamo a avere gli elenchi dall'INAIL, che non sappiamo se fanno la formazione, e questo è un tema che sarebbe finalmente l'ora che venisse risolto, perché bisogna capire se quegli RLS effettivamente svolgono il loro compito all'interno di tutta una serie di piccole e piccolissime imprese. C'è un problema di ispezioni, c'è un potenziamento dell'Ispettorato del Lavoro che speriamo ci dia una mano, però è un problema grandissimo, perché c'è un problema anche di deterrenza
per quanto riguarda il tema della sicurezza, tanto per dire, a Vicenza abbiamo fra aziende industriali, solo nel settore metalmeccanico, fra aziende industriali e aziende artigianali, oltre 5.000 unità produttive. Pensate voi, mettiamo tutto insieme, contiamo quanti sono gli ispettori di spesa e facciamo un calcolo di quanto può esserci, un'idea di quanto tempo ci vuole perché ci possa essere una visita ispettiva all'interno di quelle aziende. E tutto in qualche modo ne consegue, perché se io so che il controllo sulla mia impresa statisticamente ce l'avrò ogni 30 anni, sono anche in qualche modo portato magari a rimandare interventi, investimenti e messa in sicurezza della mia azienda. E questo credo sia un problema che va in qualche modo anche qua portato avanti. Concludo proprio per non togliere tempo dicendo questo. Allora, ci occupiamo tutti di sicurezza dentro le nostre fabbriche, voi siete RLS, però allo stesso tempo la maggior parte sono anche RSU. Fate contrattazione. La contrattazione deve essere un momento fondamentale in cui il tema sicurezza deve entrare all'interno delle nostre piattaforme di rinnovo dei contratti aziendali. E perché questo deve essere un tema che ha la stessa dignità degli altri temi che noi portiamo dentro le nostre rivendicazioni, che è il salario, che è la dignità, che sono gli orari di lavoro, però la sicurezza deve avere la stessa dignità e io invito tutti, in tutti i settori, che nei rinnovi dei contratti deve esserci il tema della sicurezza come rivendicazione. E qua due sono i temi su cui noi, per esempio, nel settore anche metalmeccanico stiamo provando a portare avanti, che sono quelli dei near miss, cioè il fatto di andare a seguire tutto il tema dei mancati infortuni, perché questo significa prevenire, ma soprattutto imporre alle aziende i break formativi, cioè la formazione sul luogo di lavoro, sul reparto, davanti alla macchina, dove si vanno a ripercorrere praticamente le condizioni, le situazioni che si sono create, perché quello è l'elemento fondamentale in cui il lavoratore gli resta impresso poi anche il tema della sicurezza. Seconda questione è un fatto culturale, cioè qua ne veniamo fuori poi col tempo se riusciamo a far sì che il tema sicurezza non sia una questione tecnica ma diventi un fatto culturale, cioè un qualcosa che deve entrare dentro le persone ma che però deve partire inevitabilmente dalla scuola. Continuiamo a dirlo, il tema sicurezza deve diventare una materia d'obbligo scolastico dal mio punto di vista, perché è dalle elementari che si comincia a inculcare all'interno dei futuri lavoratori il fatto che bisogna lavorare in sicurezza, bisogna stare attenti. Farlo a un'età più avanzata diventa molto più complicato. Farlo dentro aziende dove non ci siamo diventa molto più complicato e questo è un invito, un auspicio perché dobbiamo spingere, secondo me, in quella direzione. Mi fermo qua, ringrazio ancora tutti, è stato secondo me un passo importante quello di oggi, soprattutto se poi riusciremo a mettere a terra quel piano regionale sulla sicurezza, perché ci sono cose importanti, però le cose importanti da scritte devono diventare poi realtà. Quindi il compito nostro nei prossimi mesi e l'impegno che dobbiamo avere è quello noi per la nostra parte, ognuno dentro il proprio luogo di lavoro, di portare avanti questa tematica e di mettere a terra le cose che abbiamo scritto sul piano regionale della sicurezza. Grazie ancora e buon lavoro a tutti.